Ciao, io sono Ilario, facevo straordinario, fuori busta, fuori orario, come Muraro, ma poi un giorno mi sfracello, cado dall'impalcatura, per mia moglie e per mio figlio, da quel giorno è molto dura. Mi chiamo Nicolai, era in Italia senza moglie, senza bambini, grazie alla Bossi-Fini. Io lavoro a tanti anni per permessi di soggiorno, ma al lavoro io crepai, mi scoppio in faccia l'altoforno. Per fortuna lavoriamo e così stanchi riposiamo, e anche se prendiamo la macchina non ci schiantiamo, perché siamo le morti bianche, è l'unica cosa vera, è che moriamo tutti i giorni e non solo sabato sera. Sono ad Elmo e forse sono il più coglione. 30 anni al petrolchimico, neanche un anno di pensione. Mi bastava fare nonno, giocare con la mia Lucia. Mi stronco un male ai polmoni, mai fumato in vita mia. Io mi chiamo Silla Isiaka e sono nero d'Africa nera, sempre lavorato a nero, per questo io incazzato nero, mentre io puliva i fossi sulla statale del Santo, me investito cazzo camion, io da nero a morto bianco, per fortuna lavoriamo e così stanchi riposiamo, e anche se prendiamo la macchina non ci schiantiamo, perché siamo le morti bianche, è l'unica cosa vera, è che moriamo tutti i giorni e non solo sabato sera. Per fortuna lavoriamo e così stanchi riposiamo, e anche se prendiamo la macchina non ci schiantiamo, perché siamo le morti bianche, è l'unica cosa vera, è che moriamo tutti i giorni e non solo sabato sera. La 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 Buongiorno, buongiorno, perché questa canzone che a molte famiglie farà venire i brividi, rivivere quei ricordi angosciosi, quella parola, quella frase, suo figlio non c'è più perché è morto sul lavoro, durante il lavoro, nel lavoro. Questi genitori che io ho avuto la fortuna di incontrare, che chiedono giustizia, che chiedono una certezza della pena, indipendentemente che il figlio sia morto sul lavoro, sulla strada, per qualsiasi altra cosa, ma la sedia rimane sempre vuota, è sempre un dolore che li accomuna, un dolore grande che abbiamo visto domenica all'ippodromo, proprio con questo evento che abbiamo fatto per far capire alla politica, anche se siamo in campagna elettorale, naturalmente non faremo vedere i politici perché sono candidati, ma qualcuno c'era, per fortuna qualcuno, perché al Vinita Ligese tutti, ma naturalmente su questi interventi mancano quasi tutti, perché come vi dirà il nostro ospite, il morto non vota, il morto non porta numeri, cosa sono 500 numeri, loro hanno bisogno di migliaia di morti. E noi ne parleremo, farò vedere tutta la settimana questo evento importante, perché sapete perché? Perché il rispetto di questi familiari,
di questi genitori che non avranno più pace, che non troveranno più tranquillità. E questo silenzio assordante, come ho fatto nell'apertura dell'evento, fa paura, fa venire i brividi. E ora vediamo proprio l'apertura dell'evento e poi vi presento gli ospiti. Dottor Casteller è ospite questa mattina, dottor Mirko Casteller, psicologo, psicoterapeuta, criminologo, che cerca anche lui di studiare il perché di quello che ci succede attorno, il perché di questo dolore straziante, cercare di dare delle risposte a questi familiari, come ho detto prima, che non trovano pace. Dottor Casteller non è pagato. Domenica, pensate, era il suo compleanno. Lo dico perché bisogna dirle queste cose. Perché è facile andare in televisione, qualcuno non è da noi naturalmente, però lo fa perché lo sente. Ha trovato il tempo di venire, nonostante il suo compleanno di domenica, a partecipare a questo evento, a cercare di dare sollievo, se si può, a questi genitori. Quello che non hanno fatto i politici, che non gliene frega niente, lo dico, Sveglia Veneti. Di queste cose a molti politici non interessano, guardate che abbiamo invitato tutti, perché come ripeto, i politici in questo momento hanno bisogno di numeri, di grandi numeri. Allora saluto il dottor Mirko Casteller, saluto anche collegato da Padova il professor Stefano Merigliano, professore emerito all'Università di Padova. Grazie anche lei, professor Merigliano, di essere qui, ma anche lei uomo, magari padre, magari nonno, non si sa, però anche come persona c'è l'indignazione. Ecco, c'è l'indignazione che ho visto da parte di queste famiglie, di questi genitori. Tutti hanno un perché, non sono venuti, però non sono venuti, questa è la verità. E questi familiari non li hanno visti, non hanno potuto guardare negli occhi se la politica li sta ascoltando, anche quella piccola, non importa, però la rappresenti in quel momento. Però non si sa. Prego, dottor Casteller, lei che c'era, che idea si è fatto? Beh, Mirella, intanto essere lì presente con mio figlio è stata una forte emozione, perché anche lui poi quando è tornato a casa mi ha raccontato: papà, è stata un'esperienza unica vedere delle persone che nel vuoto hanno riempito noi, che in quel momento lì sembravamo più pieni di loro, nel senso in termini di affetti. E poi il dolore si è respirato in modo importante, ma però un dolore che non rimane dolore fine a se stesso, ma diventa un tentativo di costruire altro. Quindi con molteplici iniziative anche personali da parte di queste mamme. E nel video che abbiamo visto una frase mi ha colpito tantissimo: moriamo tutti i giorni, non solo il sabato sera, e soprattutto per fortuna lavoriamo. Ecco, io penso che la fortuna non c'entri nulla col lavoro, cioè il lavoro è un diritto oltre che un dovere e non può essere legato alla casualità, perché altrimenti rischiamo che la morte diventi un tema personale e basta, cioè di chi l'ha provato, di quella famiglia, di quelle mamme che abbiamo visto lì, ma non sia un problema di responsabilità sociale.
Se il lavoro è una fortuna, cioè lavorare è una fortuna, il problema è delle mamme, non è degli altri. E questo è l'errore a mio avviso. E spesso in questo dovremmo avere anche un'autoresponsabilità, non solo come società ma anche come politica, perché nel momento in cui una persona muore sul lavoro, se mi permettete, è un fallimento di tutti. Non è un fallimento di quella persona per l'errore, non errore o dell'azienda o delle rappresentanze sindacali o dei lavoratori o delle imprese. Il tema è che è una società che è fallita. E nello sguardo di quelle donne lì, di quelle mamme, si vedeva pienamente, era proprio profondo. Però personalmente posso anche dire che ho raccolto molta positività. Cioè, sembra impossibile che l'essere umano, ma l'essere umano ha questa capacità di rendere positive anche situazioni drammatiche. Infatti poi alla fine mi hanno fermato, ho parlato con loro, mi hanno chiesto se potevano avere 2 consigli. È stata veramente una bellissima esperienza. Peccato per chi non c'era. Hanno perso un'occasione. Hanno perso un'occasione. Noi ce lo ricorderemo comunque, ci ricorderemo che delle occasioni che dove non si sono presentati. Allora, professor Stefano Merigliano, professore emerito all'Università di Padova, oltre a parlare del suo lavoro perché è qua, che idea, sentendo questo, proprio un'idea personale, come uomo, lei è un professore emerito, i messaggi che arrivano e dovrebbero arrivare a questi ragazzi tramite le famiglie, tramite anche i datori di lavoro, tramite la società. Prego, professor Merigliano. Buongiorno, intanto buongiorno anche a tutti i suoi ascoltatori. Mi permetto, il problema è un problema gravissimo, colpisce tutte le coscienze, colpisce, come ha detto il collega, lo psicoterapeuta, nel profondo le persone, e gli atteggiamenti sono sempre estremamente complessi. Dissento solo una cosa. Non è un fallimento della società. Bisognerebbe incominciare a ragionare di chiare colpe personali. Molto spesso, se uno va a vedere il codice penale, se non è possibile attribuire la colpa, non c'è reato. E in questo senso il fatto di costruire continue norme, regole, sopraregole, creare continue sovrastrutture, fa sì che poi alla fine non sia mai possibile trovare il colpevole. Bisognerebbe invece semplificare di molto, arrivare a norme semplici, chiare, che però individuino laddove c'è il problema. A volte può essere anche un problema che non è ben prevedibile, però nel momento in cui avviene bisognerebbe avere la cultura di quella che viene chiamata anche in medicina l'analisi del problema, ovvero sia si parte dal problema, si fa un'analisi serena e si trovano le soluzioni. Si costruiscono tutti quegli strumenti di prevenzione relativi al fatto che è successo. L'analisi dei rischi, l'analisi, quella che noi chiamiamo la Morbidity e Mortality Conference. Non è una questione di cercare il colpevole per criminalizzarlo, ma a volte è una questione di cercare il problema. L'errore, l'uomo per forza può commettere un errore, però non lo deve commettere 2 volte di seguito. Quando si trova un problema critico bisognerebbe risolverlo una volta per tutte. Professor Merigliano, spieghiamo anche di cosa si occupa il professor Merigliano. Prego, professore. Ma io adesso sono in pensione e mi sono occupato per tantissimi anni della conduzione della clinica chirurgica, del Dipartimento di Chirurgia dell'azienda ospedaliera Università di Padova, e gli ultimi anni li ho fatti come presidente della scuola di medicina. Quindi ho avuto un osservatorio estremamente ampio anche in queste situazioni, perché devi un po' valutare quelli che sono anche i percorsi formativi. Anche qui la formazione è importante. Noi molte volte mandiamo un po' allo sbaraglio tante persone, pensiamo che la formazione sia un costo e invece la formazione è un investimento.
Molte volte si vedono operai, addetti che vengono assunti e mandati a lavorare, perché a volte il lavoro, l'utile, il guadagno prevede che la persona debba essere utilizzata da subito al massimo. E ci si dimentica che la formazione, l'addestramento, la prevenzione, i metodi di prevenzione degli errori sono in realtà un grandissimo investimento, perché evitano questi problemi e fanno sì che la persona alla fine renda di più. Rende di più perché conosce i rischi, li può evitare, non fa male a se stesso o agli altri a volte, è in grado di segnalare un problema, perché a volte non è quello che stai facendo tu, è quello che tu vedi all'interno della tua azienda che potrebbe essere un potenziale rischio. Quindi il fatto di essermi occupato per tanti anni, ed ancora adesso cerco di occuparmene, di formazione, perché penso che la formazione sia il più grande investimento che una persona possa fare per se stesso e per il mondo che la circonda, per l'azienda, per l'università, per l'ospedale. Ognuno ovviamente andrà a lavorare laddove sarà portato in base alla sua professionalità, però deve essere formato, addestrato, deve essere cosciente dei rischi e soprattutto degli strumenti di prevenzione. E anche qui a volte le persone pensano che non usare quello strumento di prevenzione, che non usare i guanti, che cercare di aumentare. E invece bisogna rispettare gli strumenti di prevenzione, rispettarli al massimo. Avete capito perché ho usato il congiuntivo di cosa si occupa? Perché non è in pensione con le pantofole il professor Merigliano, anzi l'ho invitato perché lui ha un bagaglio di esperienza fatto proprio sulla formazione, su quello che è l'importanza della formazione, che vuol dire sicurezza, professor Merigliano, perché più sono formato, più capisco il livello di sicurezza in quel momento che mi trovo, dov'è, cosa fa. E soprattutto quello che mi domando, poi lo chiederò anche al dottor Casteller, ma siamo proprio sicuri che stanno facendo formazione in molti, perché ce ne sono molti di bravi, bisogna dirlo veramente, non possiamo sparare nel mucchio e fare di tutta un'erba un fascio, però sulle qualità che è la sicurezza, la virtù che uno dovrebbe avere, la passione, il modo di porsi, il modo di capire chi hai di fronte, che è la disperazione, che è non sentirsi ascoltati, che è non sentirsi vuoti. Però vorrei ricominciare. Dottor Casteller, siamo sicuri che di fronte ho delle persone formate? Perché a mio avviso sì, la laurea, per l'amor di Dio, a parte che vorrei anche capire, perché quei furbetti che ci sono in Italia, chissà quante lauree girano, che non sono, perché bisogna anche dirle queste cose qua, ma non importa. Ho bisogno invece di una persona formata, di una persona che riesca a capire il mio grido di dolore, che posso ricominciare se c'è qualcuno che ascolta, ma se io, perché sono molto sensibili queste persone che hanno sbagliato, ricordatelo, sono fragilissimi, basta un battito di ciglia per capire che forse non sono ascoltati, lo recepiscono e si chiudono ancora più a riccio e diventano ancora più aggressivi e cattivi. Siamo sicuri che qualcuno sta facendo questo? Dottor Casteller, mi permetta di passare la telefonata, se no mi cade la linea. Rinaldo, ciao, veloce, mi raccomando, veloce Rinaldo. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Buongiorno. Noi ci laviamo tanto la bocca dell'intelligenza artificiale e siamo così cretini da far 2000 morti all'anno. Ma dove siamo di andare? Cosa siamo di parlare? 1000 anni che sento di questi discorsi e non sono buoni da neppure. E ne devi sempre di più per l'ingordigia della gente che vuole arrivare, fa pascare in furia. Una volta che era da fiori negli anni 50, anche per gli operai, vedere l'istituto lavori ti insegnava a lavorare, per esempio uno che lavorava al tornio mi insegnava come fare di adoperare un tornio perché è pericoloso. Adesso non ha bisogno di operai, invece fa su
di tutti i colori, li mette sul lavoro e succede queste robe. E dopo è politica, non ha problemi, perché i politici non ha fiori che lavora su queste robe che qua, vede solo che è povera gente che fa questi mestieri. E dunque non interessa a nessuno, eccetto a persone come quelli che ti danno studio, che sono santi questi signori qua. Chi fa. Grazie. Devo correre, scusami veramente Rinaldo, ma ho tante cose da far vedere, interviste da parlare, soprattutto anche gli ospiti da ascoltare. Ti ringrazio della telefonata, Rinaldo. Allora, dottor Castellar, prego. Allora, sentire l'intervento del professore, tra l'altro conosco un po' la fama che negli anni si è creato. Allora, io penso ancora che sia un fallimento della società e non del singolo, ma c'è un motivo. Con questi numeri, cioè l'Italia ha 1/4 dei morti in Europa. 1/4 dei morti sul lavoro in Europa avvengono in Italia. Negli ultimi 3 mesi abbiamo un aumento del 20% dei decessi rispetto all'anno precedente. Non può essere frutto della singolarità. È come dire che in assenza di diagnosi non esiste patologia. La patologia esiste lo stesso, anche se non c'è la diagnosi. Uno ha mal di schiena, anche se il medico non gli dice che ha una diagnosi di mal di schiena. Cioè qui il tema di fondo è che c'è una tendenza a sottovalutare il rischio nell'ambito lavorativo. Perché? Io penso correli con un aspetto, mi permetto, me lo dico qui. Negli ultimi 7 mesi l'unico fenomeno che è cresciuto e che si è differenziato e che porta a questi numeri qua è l'aumento esponenziale di tassi di interesse bancari. L'aumento esponenziale di tassi di interesse bancari toglie marginalità economica di vita, quindi la gente è costretta a fare più ore, a impegnarsi di più e le imprese devono ridurre i costi per compensarli. Io penso che ci sia una correlazione diretta tra l'aumento dei costi delle famiglie e delle imprese e le morti sul lavoro. Allora andiamo a sentire anche cosa hanno detto i sindacati, era presente la CISL, la CGIL, andiamo a sentire cosa ha detto Nicola Brancher della CISL proprio su questo evento e con i numeri che ha dato. Andiamo a sentire. Allora, guardate, io vi dico questo, mai come oggi, mai come in questo momento all'interno delle organizzazioni sindacali c'è grandissima attenzione su questo tema, ci mancherebbe, parlo per la mia di organizzazione ma vale per tutte, in queste settimane, in questi mesi stiamo facendo riunioni con i nostri RLS che sono i rappresentanti dei lavoratori per la sicurezza, c'è stata una manifestazione a Roma, ci sono continui momenti di approfondimento non solo tecnico ma anche nella prospettiva di alzare il livello delle attività che facciamo. C'è un lavoro oscuro ma importantissimo che non si vede, il sindacato è presente in tanti comitati paritetici che ci occupiamo di sicurezza all'interno ovviamente delle aziende, dell'artigianato, stiamo ragionando di come aumentare la copertura, di come qualificare l'attività dei nostri RLS. Stiamo cercando e stiamo facendo progetti per cominciare più di prima a entrare nelle scuole per parlare di sicurezza. C'è uno sforzo enorme e questo ci fa pensare, ci fa sperare che tanti incidenti che potrebbero succedere non succedono perché c'è un'attività di prevenzione, c'è un'attività importante in cui il sindacato è ovviamente impegnato in tutti i luoghi di lavoro. Se questo però in qualche maniera dà speranza, dall'altra parte i dati che ci sono e quello che purtroppo tanti di voi hanno vissuto invece ci fa dire che assolutamente non stiamo facendo abbastanza, bisogna fare molto di più. È partita, è in atto una fortissima mobilitazione, sapete che ci sono vari incontri con il governo, stiamo chiedendo, il sindacato ma tutti insieme stanno chiedendo che vengano messe maggiori risorse, maggiori controlli, i 700, quasi 800 ispettori in più sicuramente non bastano, bisogna fare di più. Sappiamo che abbiamo risparmi dell'INAIL che chiediamo vengano utilizzati per investire in prevenzione, in formazione, a cominciare già, e se ne parlava prima, dalle scuole elementari se possibile. Bisogna rivedere la normativa per quanto riguarda gli appalti, bisogna intervenire per quanto riguarda tutte quelle situazioni in cui i lavoratori e le lavoratrici non sono tutelate, non sono attenzionate dal punto di vista della sicurezza come dovrebbero. La somministrazione è una di queste. Però non è
e se ne parlava l'altro giorno all'incontro che abbiamo fatto in Regione, non può essere questo tema della sicurezza affrontato come un'emergenza. Questa non è un'emergenza, c'è bisogno nel nostro Paese che ci sia una strategia, che ci sia un piano a lungo termine, che ci siano investimenti di lunga portata e che di questi temi si continui a discutere, si continui ad investire, non solo a sprazzi, ma in maniera continuativa. Quindi quello che il sindacato chiede è che ci sia una strategia di lungo termine su questo tema. Io vi racconto un'esperienza personale, perché l'altro aspetto che dobbiamo portare avanti è quello della cultura di tutti. Gli ultimi 4 anni che io ho fatto in fabbrica, la fabbrica è stata acquistata da un fondo americano. Questo fondo ne ha fatte tante di sbagliate, ma una questione che ha portato in fabbrica era l'attenzione alla sicurezza. Per la proprietà la sicurezza era un valore, la sicurezza veniva prima di tutto. Quindi prima di qualsiasi riunione si parlava della sicurezza, abbiamo fatto delle campagne specifiche, sono stati coinvolti i lavoratori, c'era un'analisi di tutto quello che succedeva, sono stati fatti degli investimenti, cioè quello che passava tutti i giorni in fabbrica, dalla proprietà ai lavoratori al sindacato, è che la sicurezza non è una delle questioni di cui dobbiamo parlare. La sicurezza, la tutela di tutti noi, di chi va in fabbrica, di chi va in qualsiasi posto di lavoro, viene prima del profitto, viene prima dei risultati, viene prima del fai in fretta perché risparmi tempo, viene prima di qualsiasi cosa. Quello che dobbiamo fare insieme in questo Paese è pretendere da tutte le persone che hanno ruoli di responsabilità, ma anche ognuno di noi, che quando dobbiamo scegliere in qualsiasi momento se fare qualcosa che ci viene più semplice, più comodo, più redditivo, dobbiamo scegliere quello che ci mette in sicurezza noi e mette in sicurezza le persone con cui lavoriamo insieme. È un salto culturale, è un qualcosa che non risolve quello che è successo, ma se ci riusciamo, se gli investimenti vengono fatti, probabilmente miglioreremo la condizione attuale. La sicurezza è un valore, viene prima di qualsiasi altro. Allora, professor Merigliano, come commenta queste parole della rappresentante della CISL domenica? Prego. Le sposo al 100%. È la soluzione che vuol dire non solo mettere al primo posto l'attenzione della sicurezza, ma anche la formazione. Se noi pensiamo a volte, quando abbiamo un incidente in fabbrica, eccetera, le ore di fermo aziendale, le crisi, i costi, il fermo della produzione. D'altra parte, i giapponesi, e questo io lo vedo in un'azienda dove lavora mia figlia lavora in un'azienda metalmeccanica e lavora in fabbrica come ingegnere, l'attenzione al miglioramento continuo. Da parte di qualunque persona può essere suggerito un miglioramento in termini di miglioramento della linea produttiva, miglioramento della sicurezza, miglioramento. È la famosa tecnologia Lean. Ecco, questa la stanno, come diceva lei, ci sono gli esempi positivi e quindi ci sono tante aziende che sono assolutamente attente, come ha anche testimoniato il sindacalista. Deve diventare un problema di cultura diffusa. Perché è vero che in tanti abbiamo il mal di schiena, forse la diagnosi, eccetera, però dobbiamo anche curarla, perché dobbiamo anche mettere in campo le cure, e a volte le cure non sono solo la punizione, la legge, la chiusura. La punizione deve essere una cultura, un'attenzione alla prevenzione, alla sicurezza, alla formazione. Ha assolutamente ragione il sindacalista quando dice che era forse una proprietà strana quella che dava attenzione alla sicurezza e la vedeva come un asset e non come un costo. Però è anche vero che molte aziende, quando si ritrovano in difficoltà finanziarie, come ha detto il collega in studio, la prima cosa che sacrificano è la formazione. Sembra che la formazione
non porti ad un utile immediato. Sembra che la formazione, la prevenzione costringa a ridurre i tempi o a ridurre le cose. Ecco, credo che nelle parole del sindacalista la cosa più importante da sottolineare è la prevenzione è un valore, non è un costo. Dottor Casteller, prego, a lei la parola. 3 morti al giorno sono circa 1000 persone all'anno, mi sembra. C'è stato un periodo in cui sono state in crescita esponenziale, quindi in 10 anni abbiamo 10.000 morti in Italia, quindi non è proprio un numeretto così di poco peso. Mi ha colpito molto l'intervento del sindacalista, perché vedere un fondo che investe sulla sicurezza è in realtà fare un parallelo storico rispetto alla reputazione che i nostri imprenditori avevano tanti anni fa quando camminavano nelle piazze e se veniva a mancare qualcuno nell'impresa venivano giudicati. Mi spiego, il fondo non investe nella sicurezza per una questione ideologica protettiva nei confronti dei lavoratori, il fondo investe nella sicurezza perché nel momento in cui la sua reputazione viene meno il titolo cala in borsa e ha minori rendimenti. Quindi la sua sensibilità è una sensibilità forte collegata direttamente agli obiettivi del fondo, che è quello di avere alti rendimenti. Questa tecnica, questo meccanismo era diffuso nelle micro e piccole imprese senza il fondo quando 20 anni fa, perché se viene a mancare qualcuno nell'impresa e il paese ti giudica come imprenditori, la tua sensibilità agli investimenti sulla sicurezza e la formazione è notevolmente superiore, perché il giudizio e il pregiudizio della gente che tu frequenti costantemente identifica la tua identità come imprenditore e come parte di una rete territoriale. A mio avviso oggi si è slegati dalla rete territoriale, si fa impresa, la si fa con ottimi profitti, ma sempre più distanti in alcuni momenti dal valore del territorio, e questo diventa un problema. Che è il valore della persona umana. Che è il valore della persona e che nella quale soprattutto gli imprenditori di un certo periodo storico erano giudicati nel creare occupazione, nel comportarsi, quindi ci sono una serie di dinamiche che sono cambiate e il fondo le interpreta, perché il fondo investimento nel momento in cui viene a mancare qualcuno nell'impresa, questo diventa di conoscenza pubblica, si abbassa la reputazione e si rischia di avere minori rendimenti. Sebastiano da Abano, veloce Sebastiano, ciao. Sì, buongiorno signor Minella. Buongiorno. Io ho sentito, buongiorno a lei, suoi ospiti, ho sentito le parole del sindacalista, però altro le parole, altro essere in prima linea nel lavoro, quando mai il ritmo del lavoro è corri, fai presto, quindi è difficile. Ora, la morte sui lavori perché succede? Succede perché molto spesso si risparmia sugli operai, quindi magari abbiamo visto Tornice, Bessata, Firenze, gente che non aveva competenze su quei cantieri là e quindi succedono le vittime. Per non succedere le vittime bisogna tornare a 30 anni fa con ritmo di lavoro un po' più sereno, perché adesso c'è corri che devo risparmiare perché c'è la Cina che ci fa naturalmente concorrenza e quindi per quello finché la gente tu li fai correre, finché tu fai lavorare gente a 70 anni nei cantieri succederanno sempre di più vittime. La ringrazio e buongiorno. Grazie Sebastiano anche per essere stato sintetico, ma hai espresso la tua riflessione su quello che è il lavoro. Sebastiano anche lui lavora, capisce l'importanza di avere sicurezza, però a questo punto andiamo in pubblicità. Dobbiamo sempre però avere un'attenzione a non pensare che siamo di fronte a tragiche fatalità, perché guardate che le leggi ci sono, le leggi per poter lavorare in sicurezza nel nostro paese ci sono tante, hanno anche delle pene, anche severe qualche volta, c'è il sistema della formazione, ci sono le regole, il problema è che molto spesso non vengono rispettate. C'è una statistica che spiega tutto, diciamo. La possibilità che una nostra azienda venga visitata da un controllo sulla sicurezza è una volta ogni 20 anni. Quindi voi immaginate che senza
Senz'altro ci sono tantissime imprese, io ne conosco, che mettono al primo posto la sicurezza e che quindi non sono tranquillizzate dal fatto che i controlli non ci saranno, ma ci sono tante aziende che invece dicono insomma, è molto difficile se c'è un controllo, se poi c'è un controllo faremo quello che serve. Quindi nel momento in cui noi abbiamo una possibilità così bassa di essere controllati nelle aziende per verificare se è stata rispettata la normativa sulla sicurezza, che ovviamente ci sono molte realtà che queste normative non le rispettano. Ma non c'è solo questo aspetto, cioè l'aspetto che servirebbero più ispettori che potessero intervenire in modo più capillare. In Italia abbiamo anche tra l'altro tanti enti diversi che si occupano di verificare queste aziende, molto spesso non coordinate tra loro, e anche questo è un problema. Ma abbiamo anche, oltre a questo, che quando purtroppo invece succedono i disastri come sono successi, la giustizia è molto lenta ed è molto difficile ad arrivare a trovare delle responsabilità. Questa cosa dipende molto da uno degli elementi su cui vorrei porre l'attenzione rispetto alla sicurezza, che è il tema degli appalti e subappalti, perché sempre di più abbiamo realtà lavorative, in particolare nei cantieri edili, dove e purtroppo l'abbiamo visto in casi anche recenti, dove c'è un'azienda che costruisce, un'altra che mette su le impalcature, un'altra ancora purtroppo che noleggiano magari la gru, un'altra ancora che la utilizza, e quindi anche nella catena delle responsabilità c'è uno scaricabarile, c'è una difficoltà a capire chi deve occuparsi di garantire il rispetto delle regole sulla sicurezza. Allora, io prima di dare la parola al professor Stefano Merigliano vorrei sentire anche cosa ha detto invece un'altra persona presente che rappresenta invalidi civili e del lavoro, che ha parlato molto chiaro, che è Gianni De Santi. Andiamo a sentire. È andato a lavoro, faceva il disinfestatore di notte e la mattina rientrando in azienda un incidente stradale, se l'è portato via. Arrivano i carabinieri, ti suonano il campanello e ti dicono che Valentino non c'è più. Valentino ci ha lasciato questa creatura di 4 anni che per fortuna abbiamo lui, ci aggrappiamo tanto a lui, però capite che non è più vita per noi. Vediamo lui, vediamo lo specchio del papà, però è tutta un'altra cosa. Abbiamo cercato aiuto più che altro anche per la mamma. La mamma ha bisogno di lavorare per seguire questo bimbo, perché ci dicono che non è giusto che ci siano solo i nonni, deve esserci la mamma. La mamma però non può lavorare di sera, di notte, perché altrimenti gli assistenti sociali ti prendono il bimbo. Ma di giorno non c'è lavoro. Gli assistenti sociali ti rispondono, beh, in Facebook ci sono tante persone che cercano. Sentiamo Gianni De Santi. Niente, non riescono, va bene, lo ritroveremo. Allora, quello che volevo capire questa mamma, che poi risentiremo, professor Merigliano, non trova pace soprattutto per come è trattata. Ecco la formazione. La formazione quando tu ti presenti su questi uffici, stiamo parlando dei servizi sociali, stiamo parlando di persone che dovrebbero sapere ascoltarti. Questa mamma, figlio unico, che ha perso, che è rimasta con un bambino piccolo, il nipotino di 3 anni, 4 anni, con questa sposa che non trova lavoro e non c'è risposta. La risposta che danno è: ma come lei signora ce ne sono tante, ne abbiamo tante, cosa possiamo fare? Ecco, l'importanza invece dell'ascolto dopo un trauma così terribile che devono ancora elaborare. Cosa dice professor Merigliano? Questo è un annoso problema che io ho cercato di combattere in tanti anni delle mie responsabilità. Le regole molto spesso sono scritte da persone che non hanno la benché minima esperienza, conoscenza, immagine di quello che è la realtà. Sono regole teoreticamente perfette, ma che non hanno nessuna corrispondenza con la realtà. È giusto
che la mamma non lavori di notte se c'è un bambino piccolo, ma nella realtà di tutti i giorni magari è più facile trovare il lavoro, magari quel bambino di giorno poi lo puoi assistere meglio, magari di notte è più semplice affidarlo alla nonna che tanto dorme. Quindi ci sono queste leggi che molto spesso sono scritte da qualcuno che sembra non abbia quello che si dice il buon senso. A volte io mi chiedo se abbiamo deciso una volta per tutte di buttare a mare il buon senso, il senso comune, la capacità, come lei dice, di ascoltare e di dare delle soluzioni pratiche, perché ognuno di noi è un po' diverso, non esiste in questo campo, come non esiste nel dolore, nel modo di affrontare il dolore, un'unica, ben specifica, definita modalità. Ognuno di noi lo interiorizza a modo suo, ognuno di noi può avere una diversa rete intorno, c'è chi ha una rete familiare forte, c'è chi non ce l'ha, c'è chi ha una rete amicale forte, c'è chi non ce l'ha. Quindi bisognerebbe avere tanto più buon senso nello scrivere le norme, ma soprattutto nell'applicarle le norme. È un po' lo stesso problema dell'appalto e subappalto. Io mi sono trovato molte volte a dover fare gare di appalto per l'ospedale, eccetera. Non si riesce mai a capire chi è che prende la decisione finale e ne è responsabile. C'è la commissione tecnica che scrive il capitolato, c'è un'altra commissione che lo analizza, c'è poi chi fa i conti dei costi, c'è poi chi... Alla fine, chi ha scelto quello strumento, chi ha deciso di acquistare quel lotto che poi magari si rivela inutile? Ma no, perché io ho scritto il capitolato, io ho preso le cose, È un po' come l'esempio che si faceva nell'edilizia. Basterebbe che chi prende l'appalto è responsabile di tutto. Infatti diceva De Santi, professor Merigliano, proprio questo. Ma ne è responsabile. Infatti mi dispiace di non aver, ma lo rivedremo nei prossimi giorni, quello che diceva appunto Gianni De Santi, presidente degli invalidi anche sul lavoro. Ma chi prende l'appalto è lui il responsabile, è lui che deve pagare, non ci sono altri, è lui che deve diventare il responsabile di tutto il lavoro. Invece sa, professor Merigliano, cosa penso? Che non è che loro non hanno avuto il buon senso, è che qualcuno ha voluto che proprio questa persona non paghi. Di fare confusione, perché appalto e subappalto vuol dire passare il serino, la colpa non è mia, io ho dato a lui, ma no, la colpa non è mia, quello che sta spiegando lei, cioè è fatto a tavolino questa cosa, professor Merigliano, è questa che provoca l'indignazione, l'umiliazione. Senta cosa ha detto mamma Battistetti proprio in merito a questo, andiamo a sentire. Giuseppe Battistetti è il papà di Mattia. Ci siamo già presentati, sono Monica Michielin e siamo genitori di Mattia Battistetti. Mattia, come è stato detto prima, è morto quasi 3 anni fa. Era un ragazzo solare, un ragazzo che amava stare all'aria aperta e ha trovato la morte all'aria aperta in un cantiere edile. È già stato detto prima da chi ci ha preceduto, non sono fatalità, questi sono omicidi. Anche quello di Mattia è stato un omicidio sul lavoro. La gru non era stata revisionata, in quel cantiere di sicurezza non c'era nulla. Mattia ha lasciato la sua vita però lì. Condivido pienamente le parole prima del psicologo che diceva che è un lutto che non passerà mai. Siamo 3 anni e siamo ancora presi così, sinceramente. Quello che mi fa e che ci fa andare avanti è anche la rabbia che abbiamo nei confronti di chi ha ucciso il nostro figlio, perché noi continuiamo ad andare avanti, continuiamo la nostra battaglia, continuiamo a svegliarci ogni mattina per quel poco che si dorme di notte e
e ricordare Mattia in ogni momento. Chi ha ucciso nostro figlio invece sta facendo la bella vita, perché loro, anzi non lui, perché abbiamo 6 imputati nel processo penale appunto per Mattia, loro continuano a lavorare innanzitutto senza nessuna sicurezza, continuano ad andare a far festa, continuano come se niente fosse, quindi l'ergastolo l'abbiamo preso noi genitori, l'ha preso la sorella di Mattia, l'hanno preso i nonni e l'hanno preso tutte le buone persone che ci stanno seguendo. Un ringraziamento grande lo devo a Mirella, che ci ha dato modo di poter condividere questo nostro dolore anche con altre mamme che vivono lo stesso nostro dolore, perché a volte condividere il dolore, ecco, questo forse è l'unica cosa che ci aiuta a sentire un po' meno dolore, ecco, diciamo così. Professor Merigliano, come commenta queste parole che sono pietre, parole che cercano la certezza della pena? Chissà se arriverà, chissà se saranno ascoltati, chissà se questo dolore con il buon senso verrà elaborato da chi di dovere. Prego, professor Merigliano. È difficilissimo commentare parole di dolore. Ognuno di noi sa che cosa ha perso, ognuno di noi vive il proprio dolore. È assolutamente vero che il dolore non si estingue mai, magari ci possono essere dei momenti di apparente benessere, di apparente così momenti di normalità, ma il dolore te lo porti dentro per tutta la vita, soprattutto quando pensi che il dolore non sia stato causato da una casualità, perché può succedere sempre la casualità, l'evento, ma in questo caso hai n motivi per pensare che non sia una casualità. E si torna a quello che lei diceva prima, io non voglio essere né maligno né benevolo, certo che è difficile con queste normative, che basterebbe semplificarle. Io do l'appalto a Giovanni, Giovanni è responsabile, vuole comprare la gru, vuole affittarla, vuole fare quel che vuole, ma Giovanni ne è responsabile. Non cedere la parte di responsabilità che viene ceduta e alla fine nel penale, se non è certo di chi è la responsabilità, non è responsabile nessuno. E questo è un altro fatto che va ad incidere sul dolore, perché non riesci neanche a capire chi è stata la causa del tuo dolore. Professor Casteller, lei come commenta? Lei era presente, ha visto questo dolore in diretta, ha visto questa disperazione? E l'unico dolore è quello quando si perde un figlio, è il dolore che non si può rielaborare in nessun modo, rimane dentro. Gli altri dolori in qualche modo si può tentare di attenuarli, ma quella della perdita del figlio è impossibile. C'è un passaggio che mi ha colpito molto, che è lasciato la vita lì, nel cantiere. Cioè nell'immagine della mamma c'è il figlio che ha lasciato la propria vita lì nel cantiere, quasi che il cantiere, l'impresa diventi un cimitero, cioè un luogo dove ricordare che suo figlio se n'è andato, non nei rituali successivi, nella chiesa, nel rito funebre, ma lì, in quel cantiere, c'è il cimitero di suo figlio. È una riflessione profonda, perché le imprese come cimiteri non penso sia un'immagine che tocca in modo importante, tocca l'animo umano, tocca i fondamentali. Il tema, come diceva giustamente il professore, il tema della responsabilità è un tema che identifica chiaramente la colpa, e non è solo una questione giuridica, giuslavoristica, è che ognuno di noi, nel momento in cui non giustifica un evento traumatico come il lutto, deve cercare in qualcosa la giustificazione, è normale, altrimenti rimane dentro a noi stessi. E sapere che non c'è una responsabilità e non c'è una colpa rischia di minare i fondamentali della sopravvivenza anche dei genitori di quel figlio lì, effettivamente. Quindi dare una responsabilità e una colpa significa tutelare le vite di coloro che sono rimasti. Però c'è un però che io vorrei discuterlo con voi.
È vero quello che dice il dottor Casteller, il cimitero nell'azienda. Però chiedo anche al professor Merigliano e chiedo anche a lei, dottor Casteller, come fa un titolare di un'azienda, dopo questo dolore che è stato visto in diretta anche con le nostre telecamere, il punto dove è caduto questo figlio, dove è morto, dove questi genitori piangevano lacrime incredibili, amare, fare un tombino. Il punto esatto dove è caduto questo ragazzo è stato fatto un tombino. Allora capisce la mamma e la rabbia di mamma Monica, di papà Giuseppe, di familiari è esplosa. Ma perché mi fa il tombino proprio sul punto esatto dove è morto mio figlio? Ci umilia ancora di più. Ecco, questo secondo lei, professor Merigliano, se io facessi vedere questo video a scuola, facessi vedere questo tombino nel punto esatto dove è morto questo ragazzo di 22 anni, siccome parliamo di etica, di moralità, di esempi buoni, di esempi positivi, parliamo di ragazzi molto sensibili, cosa scatenerebbe in loro, professor Merigliano? Bella domanda, se sapessi rispondere a questa domanda sarei forse al di sopra delle mie capacità. Certamente credo che le coscienze dei giovani vadano svegliate anche con messaggi forse brutali, con messaggi che possono sembrare dei messaggi anche molto forti. Credo che tutto ciò che porti ad una crescita di valori, ad una coscienza civica, ad una coscienza verso la società, e questo è un problema, credo, per la crescita di tutti i giovani. Purtroppo spesso noi abbiamo dei giovani, l'esempio delle risse giovanili, delle baby gang, e non parliamo abbastanza di tutti quei bravissimi giovani che invece magari si occupano di volontariato, credono agli altri, eccetera. Però bisogna perseguire la formazione, bisogna perseguire la coscienza, bisogna fare tutto ciò che è nel nostro potere per far crescere la sensibilità soprattutto verso il rispetto della vita umana e il rispetto degli altri. È una cosa unica, sa? È il rispetto verso gli altri, perché anche la sicurezza non è altro che rispetto verso la vita dell'altro. Allora io ringrazio il professor Stefano Merigliano, professore emerito all'Università, di essere stato con noi, veramente grazie professor Merigliano, spero di averla ancora ospite perché quello che ha detto, quello che ha cercato di far capire l'importanza, poi la prevenzione, sulla formazione, su tutte quelle cose necessarie per dare veramente rispetto alla vita. Ecco, io questo vorrei, rispetto della vita umana, che sia nel lavoro, che sia quando usciamo di strada. Qui non può essere un paese che ognuno esce e si fa le proprie regole, perché tanto qual è il problema? Qual è il problema? Abbiamo tantissime leggi, come ha detto il sindacalista della CISL, ma cosa servono se poi non vengono rispettate? Anzi sono anche a discrezione, ogni giudice può interpretare la legge come vuole, perciò ti trovi uno che dice sì, uno che dice no, perciò la confusione e specialmente il dolore per questi familiari diventa sempre più enorme. Grazie veramente al professor Stefano Merigliano di essere stato con noi, mentre rimane ancora... Grazie a voi e buongiorno a tutti i suoi ascoltatori. Grazie professore, grazie, rimane professore. con noi il dottor Mirko Casteller. Pubblicità. E saluto altre due gratissime ospiti. Abbiamo collegata da Mestre Monica Coin, delegata CGIL Ispettorato del Lavoro di Venezia. Grazie veramente Monica Coin di essere qui con noi, è importante questa mattinata. Saluto anche da Livorno Valeria Parrini, Presidente Onoraria Associazione Nazionale Ruggero Toffolutti. Grazie Valeria Parrini, anche lei di essere qui. Ci siamo sentiti e conosciuti domenica all'evento, noi andiamo avanti, non molleremo di sicuro. Ecco, è rimasto con noi anche il dottor Mirko Casteller,
per cercare di capire anche come aiutare questi genitori, questi familiari che rimangono. Come ha detto Emanuela, non ci siamo solo noi genitori, ci sono i fratelli che non vivranno più una vita normale. Ecco, dobbiamo pensare anche loro, qualcuno si dimentica che ci sono anche i fratelli da aiutare. Allora partirei proprio da Valeria Parini. Presidente, allora questa associazione nazionale Ruggero Toffolutti, spieghiamo il perché. Prego Valeria. Intanto grazie, buongiorno. L'associazione prende il nome di mio figlio che è morto in una fabbrica di Piombino il 17 marzo del 1998 ed è attiva ininterrottamente da allora. Io sono una giornalista in pensione, all'epoca ero al lavoro in redazione quando è arrivata la segnalazione di un morto nella fabbrica di Piombino, provincia di Livorno, e io sapevo che mio figlio era a lavorare lì e mi sono messa a cercare quel nome, l'ho trovato e quindi è iniziato il calvario. Noi non abbiamo potuto vederlo né vestirlo, tanto aveva lavorato bene quell'ingranaggio nella zingatura. Il carico, diciamo, era ancora più gravoso perché abbiamo un figlio più piccolo che aveva 8 anni all'epoca, a cui era necessario dirlo. Ed è stato un percorso faticoso, ci siamo inventati anche un gioco per farlo riprendere, lui non riusciva a piangere. Ora dico queste cose perché lei ha parlato di fratelli, ecco, lui voleva il suo tato, lui voleva il suo fratellone. Allora, l'associazione si occupa di sensibilizzare l'opinione pubblica su questa piaga così sottovalutata con ogni strumento non violento e lo facciamo in vari modi. Mi interrompa pure perché io... non si preoccupi lei, non si preoccupi Valeria, tranquilla Valeria. Bene, allora noi lo facciamo cercando di favorire la crescita di quella che viene definita anche troppo spesso cultura della sicurezza. Lo facciamo soprattutto con i ragazzi, utilizziamo lo sport, utilizziamo la fotografia, utilizziamo la presentazione di libri, le assemblee, mostre fotografiche, la musica, il teatro, e poi degli incontri quasi sempre in presenza con i ragazzi sulla percezione del rischio e lo facciamo con operatori qualificati che lo fanno da volontari per la nostra associazione. Molto chiara Presidente, grazie. Adesso passo la parola a Monica Coin, delegata CGIL, Ispettorato del Lavoro di Venezia, che anche lei era presente domenica, che ha sentito questi familiari, che ha visto il dolore, che ha cercato anche lei come sindacato, oltre a Nicola Talmi, oltre anche alla CISL, a Brancher, di dare almeno delle risposte che loro conoscono, che poi al tavolo, come spiegava molto bene il dottor Mirko Casteller domenica, questo tavolo di consultazioni, sono loro che siedono, non sono i familiari, sono i sindacati che vengono ascoltati. Perché? Perché i sindacati hanno i numeri per essere ascoltati, perché anche loro però fanno una fatica enorme. Infatti ho chiesto di un sindacato più unito, non diviso, specialmente su temi così delicati e importanti che riguardano la dignità della persona. Prego Monica Coin. Sì, buongiorno, grazie. Io specifico che sono una delegata sindacale e dell'Ispettorato del Lavoro di Venezia come funzionario ispettivo, quindi oltre al ruolo sindacale mi occupo appunto della vigilanza sui luoghi di lavoro e da questo punto di vista i sindacati sono abbastanza uniti, insomma, non ci sono grosse differenze sulla
evidenza purtroppo dei numeri che sono molto pesanti rispetto anche alla media europea dei morti sul lavoro. Io sono rimasta molto colpita anche dalle parole che precedentemente ho sentito dallo psicologo quando ha parlato di un cantiere come il luogo di un cimitero, e questo mi colpisce molto perché se facciamo riferimento appunto ai cantieri edili dove spesso purtroppo ci sono questi eventi infortunio, il cantiere è proprio il luogo che in cui dovrebbero trovare applicazione le normative in materia di sicurezza. E le normative in materia di sicurezza, io cerco di essere chiara, soprattutto per i telespettatori, anche perché possano capire un po' di che cosa stiamo parlando. È come se noi parlassimo delle norme del codice della strada e della patente. C'è appunto questa proposta di fare una patente a punti che lascia un po' a desiderare come proposta nelle sue specificazioni, però l'idea che la salute e la sicurezza devono diventare un vincolo per poter esercitare l'attività di impresa non è sbagliata, cioè così come noi abbiamo l'autorizzazione a guidare una macchina e dobbiamo averla anche per esercitare l'attività di impresa. Le norme del decreto legislativo 81 sono il nostro codice della strada e quando un imprenditore non le applica mette a rischio la vita dei propri lavoratori. Che cos'è che manca invece in questo pacchetto di norme che sono state proposte dal governo? Manca quello che è per il codice della strada, manca l'omicidio sul lavoro, che è una particolare fattispecie di responsabilità che non è il semplice omicidio colposo, che ha delle norme troppo blande, così come è stato verificato per le vittime della strada, ma è una fattispecie più rafforzata di responsabilità e con un aspetto sanzionatorio maggiore. Ma oltre alle responsabilità che ci sono dopo che succede l'evento, io credo che la parte più importante sia quella delle norme preventive, cioè quelle fattispecie di reato, per farci capire se un datore di lavoro non valuta i rischi in un cantiere e non ha la valutazione dei rischi, questo è una fattispecie penale in sé, anche se non succede nulla all'interno del cantiere, cioè se non ci sono degli infortuni. Ecco, questa parte preventiva è ancora più importante della fattispecie sanzionatoria finale, dell'evento infortunistico, ed è prima che l'evento accade e quindi è proprio una prevenzione. Questa prevenzione è garantita dagli organi di controllo, appunto dall'ispettorato, però purtroppo le dotazioni organiche sono ancora troppo insufficienti e quindi i luoghi controllati non applicano le norme perché sanno che un controllo è una fatalità molto remota e quindi non le fanno applicare. Questo è anche una delle cause per cui succedono queste cose. Molto chiara, la ringrazio quindi di aver spiegato quanto importante sarebbe il controllo, non abbiamo i numeri e poi c'è qualcuno che fa il fai da te, perché delle volte, come diceva anche Nicola Talmi, ci sono anche operai che se ne fregano nonostante abbiano i mezzi per mettersi in sicurezza, perché fa caldo, perché io sono bravo, a me non capiterà, so gestire la cosa e poi ritroviamo morti, perché bisogna dire anche questo, l'ha detto Nicola Talmi, poi sentiremo. Allora, dottor Casteller, prima si parlava di questo tombino che è stato messo nel punto esatto dove è stato fatto, nel punto esatto dove è morto questo ragazzo, con l'indignazione di questi familiari per la poca sensibilità di fronte a una morte così terribile di un ragazzo di un ventenne. Prego. Mirella, io non sapevo questa cosa del tombino e devo dire che sono rimasto allibito, avendo respirato in quella giornata quel dolore, tutto quel dolore delle mamme. Cioè, la prima cosa che mi viene in mente sembra quasi che la morte faccia parte del progetto, perché il tombino messo lì è un ricordo, è una indifferenza, è una mancanza di rispetto e di sensibilità
nei confronti del dolore. Vuol dire non dare peso alla morte, non dare peso alla mancanza di una vita, non avere quelle sensibilità necessarie a ricordare che lì è venuta a mancare una persona. Però mi stupisce da un lato, però l'indifferenza non è solo appartenente al luogo del cantiere, ma come dicevi tu, la non presenza della politica di peso in quella giornata lì ha stupito anche me e mi porta a fare delle riflessioni che possono essere anche criticabili. Cioè in Italia abbiamo 2000 morti sul lavoro all'anno. L'indotto cos'è? 40 persone per ognuno, di famiglie, parenti, sono 80.000 voti. Si fa un consigliere regionale oggi con 8.000 voti, si fa un eurodeputato con 25.000, 40.000 in spinta massima. Cosa sono 80.000 voti in Italia? Nulla. Allora c'è una differenza tra la morte reale e la morte percepita, perché nel momento in cui stiamo nella realtà abbiamo 2.000 decessi l'anno sul luogo di lavoro che muovono 80.000 consensi, nulla praticamente in Italia. 80.000 voti non sono niente in Italia. Però nel percepito sembra che il fenomeno possa spostare chissà quali ideologie, chissà quali interessi. La realtà è questa, è che le morti sul lavoro non spostano in alcun modo consensi politici. Valeria Parini, come commenta? Lei è stata anche giornalista, lei ha vissuto sulla propria pelle questo disastro, questo dolore che non passerà mai, come lei lo sta spiegando molto bene, questa indifferenza verso questo dolore da chi invece dovrebbe ascoltare, non sentire, ascoltare e fare rimedio, come ha detto il professor Merigliano. Prego Parini. Come la devo valutare? La valuto male, la valuto e mi indigna insieme al silenzio, il silenzio nella pratica, nella ricerca delle soluzioni. Mi indignano anche i copioni post mortem altrettanto, questi copioni che tutte le volte vediamo, ma soprattutto li vediamo quando le morti sono plurime in un'unica circostanza, come il cantiere dell'Asselunga, come la tragedia di poi giorni fa della centrale. Ecco, a me c'è proprio una cosa, questo accendere riflessioni a intermittenza mi dà abbastanza fastidio. Io credo che la politica su alcuni punti dovrebbe essere chiara. E quindi mentre prima parlavo per esempio della cultura della sicurezza, che è fondamentale, contemporaneamente noi quando lavoriamo e facciamo la nostra attività denunciamo il fatto che spesso e volentieri alla base di queste tragedie ci sono le ragioni economiche del profitto, del risparmio. E poi evidenziamo anche, e su questo sono perfettamente d'accordo con la dottoressa Cohen, sul fatto che alla fine la prevenzione, che è la parola chiave sulla quale dobbiamo muoverci, no? E lo facciamo, ciascuno di noi lo fa a vari livelli. Però io ricomincio ad aver acquisito un elemento, non da sola, che il peggior nemico della prevenzione finisce per essere proprio la mancanza di, la parola è bruttissima, ma non me ne viene altra, repressione, no? Molto chiara, mi scusi se la interrompo, ma il dottor Casteller deve andare via, ma poi riprendiamo. Come ci saluta, dottor Casteller? Io sono vicino a quelle mamme che ho visto lì, ne ho parlato anche informalmente e per la rielaborazione del lutto e le tecniche di rielaborazione del lutto sono a disposizione. Non tenete il dolore dentro, tenete il ricordo dentro. Il ricordo sì, il ricordo non lo dovete lasciare andare, ma il dolore in qualche modo cercate di rielaborarlo perché fate star bene anche le persone che non ci sono più ricordandole, ma soprattutto le persone che vi stanno vicino.
Grazie al dottor Mirko Casteller di essere stato con noi, di cercare veramente anche lui di far parte di questa grande famiglia per cercare anche di alleviare, di capire, se non altro di ascoltare questi familiari che sono veramente inascoltati da chi invece dovrebbe invitarli spesso a parlare, a trovare assieme delle soluzioni, perché ci sono le soluzioni, basterebbe far pagare il colpevole che c'è. E adesso allora andiamo a sentire cosa ha detto, perché avevamo bisogno anche di una benedizione domenica. Andiamo a sentire cosa ha detto il Don Dacier, questo prete che si batte per la giustizia, questo prete che non ha i peli sulla lingua, che dice quella che secondo lui sono le cose da dire, che era presente. E salutiamo il dottor Casteller. Andiamo a sentire Don Dacier. Intanto ringrazio lui perché ha espresso il mio pensiero pienamente. Io aggiungo questo: non esiste la politica, non esiste la fede, non esiste la giustizia, esistono uomini che fanno politica, uomini che trasmettono fede, uomini che fanno giustizia. Ma il valore di queste persone dipende dallo zoccolo etico, culturale e politico e umano che hanno. Quindi se noi vediamo attorno un certo tipo di politica e di giustizia, capite da dove nasce. Poi, quando hanno parlato, saluto, di lavoro, a me è venuto in mente questo, che in Italia il lavoro è lo stesso ai tempi del faraone degli ebrei in Egitto. Erano schiavi del faraone. Adesso per un stipendio da fame vengono sfruttati senza rispettare dignità. Però anche voi avete una responsabilità notevole. Il noi viene prima dell'io. Scusate questo intervento. Allora, Monica Coin, come commenta queste parole di questo Don che sta cercando di far capire il rispetto della persona, il rispetto del lavoro, il rispetto di quella che è la famiglia, ma soprattutto queste mamme avete visto come si muovevano proprio per cercare anche di alleviare questo rivivere questo dolore. Ecco, loro hanno bisogno di staccare la spina, questo prete che parla, loro indaffarate. Prego Monica Coin. Sì, io credo che il taglio della sua iniziativa, Mirella, sia molto corretto, cioè quello di far parlare le famiglie, i sentimenti, proprio le persone che materialmente hanno perso una persona cara per un infortunio sul lavoro, perché i numeri, dobbiamo ricordarcelo anche noi che operiamo in materia di sicurezza, sono famiglie, sono persone, sono affetti spezzati, e questa è una cosa molto importante. Però come sono giustificate le mamme e come giustamente devono trovare spazio anche le loro emozioni, non trovo giustificato che ogni volta che ci sono degli eventi tipo la strage di Brandizzo, oppure quella di Suviana, oppure quella di Firenze del cantiere Esselunga, se ne parli solo perché i morti sono superiori a 1, cioè sono 5, arriviamo a 7 nella centrale idroelettrica dell'Enel, quindi si parla di strage. Ecco, non sopporto però le istituzioni quando si agganciano all'emotività, perché loro non sono giustificate, cioè le istituzioni se la cavano a gratis esprimendo cordoglio. Ecco, io vorrei che le istituzioni non esprimessero il cordoglio, ma facessero delle cose concrete per evitare, appunto, per prevenire questi incidenti sul lavoro, e questo lo si fa con delle azioni politiche concrete che non hanno bisogno di lacrime, ma di impegno serio quotidiano tutti i giorni. E io penso che le parole anche del sacerdote prima siano importanti, perché lui ha detto si muore come nei cantieri dell'Egitto. Possiamo dire certamente che nell'era tecnologica e nell'era dell'intelligenza artificiale i lavoratori muoiono come si moriva
negli anni 50, quindi evidentemente c'è un problema tra le capacità che noi possiamo avere dal punto di vista tecnologico, di organizzazione, di rispetto delle norme di prevenzione, che sono sempre quelle, sono sempre chiare, è che probabilmente qualcuno non le vuole applicare. E capisco che la persona, l'uomo della strada non conosca il testo unico sulla sicurezza, ma chi ha un'impresa deve conoscerlo, nel senso che deve avere una responsabilità proprio nell'esercizio dell'impresa, e quindi i modelli organizzativi e i controlli per le istituzioni sono fondamentali. Ecco, questo penso rispetto alle ultime considerazioni. Allora andiamo a sentire anche il bilancio morti sul lavoro. È il 15 gennaio del 2024, sentiamo questo bilancio, poi lo commentiamo con Valeria Parini. Adesso parte appunto questo bilancio per far capire i numeri, perché come dice giustamente Monica Coindo, in delle volte non li conosciamo, non sappiamo, non riusciamo ad approfondire questi numeri che sono importanti. Sentiamo. Raccolgo le sollecitazioni di tutti questi interventi, penso che questa iniziativa sia molto importante e noto che questa iniziativa ha un taglio giustamente emotivo, perché le morti sul lavoro, come diceva anche lo psicologo, sono un trauma soprattutto per le famiglie, e qui mi associo a quello che diceva Stefano. Anche io sto seguendo la famiglia Battistetti. La famiglia Battistetti anche a me ha cambiato un po' la vita, perché da tecnico, da funzionario, vedo un altro lato dell'infortunio, che è quello proprio della famiglia, del dolore della famiglia, e questo mi aiuta ancora di più a capire le cose dal punto di vista tecnico. Seguo infatti il processo anche dal punto di vista professionale, nel senso che mi interessa molto capire la dinamica di questa vicenda, che è sicuramente una dinamica tipicamente critica dei cantieri edili, ma proprio perché noi ci siamo soffermati appunto sul fatto che le morti sul lavoro, è stato detto da tutti, qui in Italia sono più alte che negli altri paesi, e notiamo un aumento progressivo degli infortuni, non solo mortali, perché ovviamente l'infortunio mortale è quello che fa più notizia, impatta di più, però ci sono anche infortuni non mortali che sono importanti. Ci sono per esempio in una cucina moltissimi rischi di un ristorante, no? Non siamo in un cantiere edile, ma si può perdere una mano, si può perdere un dito, e anche questi sono importanti. Il numero degli infortuni in generale, sia mortali che non mortali, in Italia è sempre più alto, e quindi c'è qualcosa che non funziona, cioè dobbiamo anche vederla dal punto di vista tecnico. In particolare sono state citate delle criticità anche dagli interventi che mi precedevano, soprattutto dai rappresentanti sindacali, non solo della CGIL a cui appartengo anch'io, che condivido totalmente, ma anche dal rappresentante della CISL, che vedono anche nella questione degli appalti a cascata e del massimo ribasso una delle cause maggiori di insicurezza e di infortuni, soprattutto nei cantieri edili. La provincia di Treviso non è tra le migliori purtroppo nella classifica del Veneto. L'anno passato i dati di settembre ci davano un più 4,3% di infortuni mortali sul lavoro, e da settembre a dicembre purtroppo sono successi ancora altri casi. È il segretario della CGIL trevigiana Mauro Visentina a fare il punto su quanto è stato fatto per la sicurezza nei luoghi di lavoro nel 2023. Con un bilancio ancora pesantissimo, il Veneto segue la Lombardia, è la seconda regione per dati sugli infortuni. Ed in una Marca che attende ancora la verità sul caso della giovane Anila Crijai, schiacciata da un macchinario della ditta di surgelati Bocon a Pieve di Soligo, fatto partire inavvertitamente mentre la linea era in manutenzione, il nulla di fatto degli ultimi anni pesa come un macigno.
La sensazione è che in tanti casi, non so questo perché non abbiamo ancora i dati, in tanti casi viene ancora messo prima il profitto, prima il fatturato e dopo la sicurezza sul lavoro. Tra le cause per Confapi, che aggrega i piccoli imprenditori, anche i modelli organizzativi delle aziende, che soprattutto nella Marca sono medio-piccole e non gestiscono la materia in maniera strutturale. La formazione e la sorveglianza sono due delle soluzioni in un ventaglio molto più ampio di quello che potrebbero essere le soluzioni da implementare nelle organizzazioni, come potrebbe essere la programmazione, potrebbe essere il coinvolgimento maggiore dei lavoratori, potrebbe essere effettivamente sì l'addestramento anche dei lavoratori neoassunti. INAIL per il 2024 ha messo sul piatto 500 milioni per le aziende, contributi a fondo perduto fino a 130.000 euro per le imprese che investono su diversi livelli, dai macchinari alla rimozione dell'Ethernet fino a progetti per l'adozione di nuovi modelli organizzativi. Valeria Parini, come commenta questi bilanci, questi numeri? Prego. Non sento adesso. Mi sente Valeria? Allora passiamo a Monica Coima. Abbiamo sentito anche Mauro Visentini, questo segretario molto importante che sta cercando proprio di far capire invece l'importanza di ascoltare questi numeri. Monica, ma riusciamo forse ad arrivare a chi di dovere, che è la politica, perché nella stanza dei bottoni, ecco, che veramente dovrebbero girare queste manopole ma nella maniera giusta, per mettere in sicurezza, per fare prevenzione. Io non so, perché è dall'Europa, le elezioni, le poltrone, ma noi sentiamo questo, e ognuno passa il cerino come per gli appalti, ognuno ha il suo appalto in politica. Prego Monica. Sì, confermo quello che è stato detto e per la precisione ricordo che nel 2023 ci sono stati 1465 morti sul lavoro e nel 2024, nel primo quadrimestre, cioè fino al 7 di aprile, contiamo 345 morti, quindi siamo perfettamente in linea, negativa ovviamente, rispetto ai numeri dell'anno scorso. Se noi calcoliamo 350 morti ogni quadrimestre, arriviamo alla cifra dell'anno scorso e speriamo che non peggiori. Ecco, ha ragione Mirella quando dice la stanza dei bottoni. La stanza dei bottoni è la politica e anche qui le risposte spesso sono insufficienti. Prima ho detto del discorso della patente a punti. La patente a punti come concetto non è sbagliato, ma effettivamente il pacchetto di norme che si sta approvando, che è stato approvato in Parlamento, non è sufficiente, perché per esempio c'è sì una vittoria che è quella dell'estensione della parità economica e normativa dei lavoratori in appalto, però non è stato eliminato, cioè c'è ancora non c'è il divieto al massimo ribasso e al massimo profitto, che è appunto il motore di queste tipologie di appalto, anche perché gli appalti a cascata, come abbiamo visto per esempio a Firenze, sono proprio la causa degli incidenti, perché quando in un cantiere molte ditte non si conoscono nemmeno fra di loro e non riescono a coordinarsi, significa che la sicurezza in quel cantiere non è garantita. Ognuno opera per sé, anche senza formazione, con un tasso di irregolarità che noi funzionari attestiamo al 70% rispetto alle ispezioni che effettuiamo, che sono comunque poche, viste che abbiamo delle scoperture di organico molto pesanti, e quindi la stanza dei bottoni potrebbe benissimo accelerare su questo, ma non lo fa. L'omicidio sul lavoro, il ministro Nordio ha detto che non si farà, che non è una misura adeguata e nemmeno una procura nazionale. Per esempio si parlava del fatto che spesso i magistrati non sono preparati rispetto a questa materia, che è una materia specialistica.
e quindi ci vorrebbe una procura nazionale dei magistrati che fossero preparati e specificamente formati sulla sicurezza, così i processi potrebbero andare a buon fine e finire in maniera più celere, più efficace. Ecco, tutte queste misure che sappiamo tutti quali dovrebbero essere non vengono adottate dalla politica. D'altronde abbiamo questo governo che ci dice che le imprese non devono essere disturbate, ecco, lo dice apertamente, però in questo caso io credo che le imprese corrette, quelle che rispettano le norme, alla fine sono loro stesse che subiscono un dumping di concorrenza sleale, perché le imprese che invece non rispettano le norme sono più competitive in un certo senso, e questa è una dinamica anche di mercato che non va bene. Allora mi vengono in mente, Monica, le parole di una mamma Barbara, che il figlio è stato ucciso da un poliziotto ubriaco, che dice non ha fatto un giorno di carcere, io mio figlio non lo rivedrò mai più, e proprio all'ippodromo Sant'Artemio ha detto forse se fosse stato il loro figlio qualcosa avrebbero fatto. Se fosse stato il figlio di qualche politico importante, io sono convinta che il carcere l'avrebbe fatto. Mi sono rimaste impresso queste parole di questi genitori distrutti da questo dolore e vorrei riascoltare ancora mamma Gina Roder, questa mamma, questo papà, questo bambino, questa sposa che non ha più il marito, questo bambino che non ha più il papà, e che questi nonni, nonostante delle leggi assurde, pensate che il bambino può stare con i nonni al massimo 3-4 ore, poi deve ritornare a casa, ma se la mamma lavora come la mettiamo? Capite quello che ha detto il professor Merigliano? Ma chi è che ha scritto? Il buon senso dov'è su quelle normative che non riusciamo a capire? Andiamo a sentire ancora Gina Roder, perché dobbiamo capire, dobbiamo ascoltare, dobbiamo essere uniti e supportare questi familiari, perché stiamo parlando dei loro figli, dei loro cari che non torneranno mai più e non c'è la certezza della pena. Andiamo a sentire Gina Roder. È andato a lavoro, faceva il disinfestatore di notte e la mattina rientrando in azienda un incidente stradale, se l'è portato via. Arrivano i carabinieri, ti suonano il campanello e ti dicono che Valentino non c'è più. Valentino ci ha lasciato questa creatura di 4 anni che per fortuna abbiamo lui, ci aggrappiamo tanto a lui, però capite che non è più vita per noi. Vediamo lui, vediamo lo specchio del papà, però è tutta un'altra cosa. Abbiamo cercato aiuto più che altro anche per la mamma. La mamma ha bisogno di lavorare per seguire questo bimbo, perché ci dicono che non è giusto che ci siano solo i nonni, deve esserci la mamma. La mamma però non può lavorare di sera, di notte, perché altrimenti gli assistenti sociali ti prendono il bimbo. Ma di giorno non c'è lavoro. Gli assistenti sociali ti rispondono, beh, in Facebook ci sono tante persone che cercano, alla sera come cameriere, come cuoco, come trovi tutto, però non puoi lasciare il bimbo da solo, più di 4-6 ore al giorno. Quindi come facciamo con questo bimbo? Dove lo mettiamo? Non può stare troppo con i nonni, non può stare... Quindi nelle ore di scuola la mamma dovrebbe perlomeno cercare di lavorare qualche ora, ma lavoro non se ne trova, aiuto non ce n'è, siamo ancora con le cause in atto perché sono passati 3 anni, è troppo poco per avere un po' di giustizia, un po' di qualcosa, e andiamo avanti. Adesso stiamo cambiando anche studio legale perché dopo 3 anni le cose sono appiattite, non si va avanti, non ci si lavora, e nel frattempo noi abbiamo creato questa associazione e speriamo di riuscire a dare una borsa di studio a Emanuele e eventualmente aiutare qualche altro bambino con gli stessi problemi, orfano di genitore. Questi genitori, questi familiari che si rimboccano le maniche, che cercano di dare sollievo ad altri. Come ha letto queste parole di mamma Gina? Lei era presente, Monica, prego. Sì, è stata una emozione veramente.
e anche una comprensione, perché si comprende veramente quando si parla con una mamma del figlio che è morto, qual è il risultato appunto di norme insufficienti, perché io diciamo cerco di far capire dal punto di vista tecnico, però giustamente bisogna capire che questi sono drammi, e condivido anche quello che è stato detto prima dallo psicologo, il discorso molto triste e molto più cinico dei pacchetti di voti, quando descriveva i numeri delle famiglie colpite dagli infortuni sul lavoro, o come si potrebbero tradurre in forza elettorale, diciamo, per premere sulla politica perché acceleri sulle normative di sicurezza, sia per quanto riguarda gli omicidi stradali ovviamente, e sia per quanto riguarda gli omicidi sul lavoro. Ecco, i pacchetti di voti purtroppo sono quello che contano e non sono sufficienti, però io credo che la politica dovrebbe andare al di là delle convenienze elettorali, e chi è al governo, chi governa un paese di qualsiasi diciamo formazione politica sia, di qualsiasi ideologia, non voglio fare differenze, deve sentire questa responsabilità al di là dei voti che prende, ecco, ed è per questo motivo che bisogna insistere con tutti i governi di ogni colore a dire che la sicurezza sul lavoro è importante e non fermarsi al cordoglio, che io giustifico solo per i familiari e non per le istituzioni, perché il cordoglio è gratis. Una volta che un politico diciamo si straccia le vesti e si commuove di fronte a un morto sul lavoro, ha finito il suo lavoro. Beh no, non lo ha finito per nulla e deve rimboccarsi le maniche per quella che è il suo compito, è quello di trovare delle soluzioni, e queste soluzioni ancora non ci sono. Vediamo se abbiamo il collegamento con Valeria Parini, che era caduto. Proviamo. Valeria, eccola qua. Prego Valeria. Niente, volevo sottolineare una cosa. Quando la signora Cohen ha detto che si muore come 50 anni fa, provate a pensare, andare in qualche chiesa dove ci sono gli ex voto, no? Voi vedrete che è vero quello che dice la dottoressa Cohen, c'è la prova provata. Quindi però siamo nel 2024, gli strumenti almeno parzialmente ce ne sono. Io direi che bisogna spingere sulle cose che proponeva anche la signora e valorizzare come possiamo questa cosa, che non si tratta di numeri, si tratta di persone. Quindi noi su questo tasto qui delle persone, delle storie, dei racconti, delle tragedie, ma anche delle cose belle che si nascondono dietro a queste situazioni, ne facciamo uno strumento importante, puntiamo molto su questo. Ecco, noi come associazione siamo d'accordo sull'introduzione del reato di omicidio sul lavoro. Siamo d'accordo sul discorso della Procura Nazionale, perché anche in 26 anni di storia abbiamo potuto toccare tante volte con mano il fatto che indagini insufficienti per impossibilità, per incapacità, per mancata formazione di chi doveva fare le indagini e poi arrivare in tribunale ha arrecato dei danni enormi sia alle famiglie sia al concetto di verità e giustizia, perché questi familiari chiedono, oltre a voler ricordare i propri cari, chiedono verità e giustizia. Sono due parole chiave queste. Senta Valeria Parini, non le sembra che forse è giunto il momento di unire le forze da nord a sud, da est a ovest? Perché noi abbiamo tantissime associazioni, abbiamo i re e le regine, ma non portiamo a casa niente. Abbiamo i sindacati però, che se noi li appoggiamo tutti quanti assieme, loro hanno i numeri per farsi ascoltare. Non sarebbe utile che tutte queste associazioni
visto che sono loro che siedono al tavolo, che i governi ascoltano, sono i sindacati. Noi rimaniamo fuori, rimaniamo nelle piazze con le bandiere, con i bastoni, ci vediamo, non entriamo. Se ne entra uno dobbiamo segnarlo nel calendario e veramente mettere via come un oracolo quel calendario. Non sarebbe ora invece di smettere di pensare in piccolo ma di pensare in grande, di essere tutti uniti? Siccome la politica vuole i numeri, se hai i numeri io ti ascolto, se non hai i numeri anche no. L'abbiamo visto con i trattori, quando si sono messi tutti assieme e no, sono ritornati indietro, qui sono in tanti, bisogna ascoltarli, bisogna cambiare, e hanno cambiato le regole del gioco. Forse se riusciamo a metterci tutti assieme, perché siamo veramente in tanti, ecco, riuscire veramente a fare un numero dove la politica non può più dire di no. Noi abbiamo il coltello dalla parte del manico adesso, perché ci sono le europee, in molti comuni si vota, in molte regioni anche, non in molte ma in diverse regioni, e i presidenti delle regioni che non sono governatori, non so perché diciamo governatori, ma sono presidenti delle regioni, hanno un potere enorme anche loro. Ecco, forse fare squadra, Parini, cosa pensa? Unire le forze. Allora, fare squadra è decisamente importante, sapendo, ci sono dei tentativi in corso, almeno da queste parti, però sono ancora tentativi, siamo sempre indietro. È importante, certo sarebbe più che auspicabile. Teniamo presente che dietro a questa situazione spesso ci sono anche situazioni, diciamo, particolari di disagio personale delle persone, no? Di elaborazioni, di ferite che continuano a sanguinare nonostante tutto. Comunque sì, dovrebbe essere un obiettivo da perseguire. Ora ci sono le europee, ma c'è anche poco tempo. Non importa, l'importante è iniziare a fare rumore, come diceva la sorella di Giulia Cecchettin. Certo che sarebbe auspicabile. Mi sente, Parini? Mi sente? Ho detto iniziamo a fare rumore, come ha detto la sorella di Giulia Cecchettin, iniziamo a fare rumore, iniziamo a suonare, a farci sentire, non essere divisi, perché il problema è che loro sanno che siamo in tanti, ma purtroppo siamo divisi, ognuno fa la propria parte con i propri numeri, ma alla fine poi si chiude il sipario. Se invece noi riusciamo a metterci tutti assieme e a far sentire che veramente ci siamo e li stiamo guardando e ascoltando, forse qualcosa riusciremo a fare, ad essere ascoltati, perché è vero che siamo sempre in ritardo, però si può anche arrivare in qualche maniera. Noi cerchiamo, grazie secondo me all'unione dei sindacati, che se per una volta, come dice anche Monica Coin, in certe situazioni siamo uniti, non siamo divisi, ci siamo, forse è il caso di essere uniti con noi e con loro anche in questo. Allora sentiamo anche i saluti delle mamme, perché sono è questo l'obiettivo, di ascoltare queste voci, queste mamme. Andiamo a sentire appunto come hanno salutato queste mamme domenica l'evento, dove hanno fatto anche queste farfalline meravigliose che sono state distribuite ai relatori e agli ospiti. Andiamo a sentire i saluti alle mamme. Come vuoi salutare? Cosa vuoi dire? Buonasera a tutti, io sono la mamma di Davide Pavan, non è morto sul lavoro. Quello là, quei due banner là, non è morto sul lavoro, è morto sulla strada. Quello che mi accomuna a Monica Battistetti è la sedia vuota. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti, io sono mamma di Jessica e Sara, che non sono morte nemmeno loro sul lavoro ma in un incidente stradale, e quello che mi accomuna a Monica è la sedia vuota la sera. Buonasera a tutti voi. Io parlo una lingua speciale, è la lingua LIS. È vero, è una lingua diversa dalla lingua italiana. Pochissimi pensano e sanno che è una lingua,
molte persone che ci lavorano e che perdono la vita parlano questa lingua. Quante persone, prima che succeda un fatto come è successo a Monica, a Giuseppe, pensano che bussando a questa porta si possa incontrare una famiglia speciale come la mia, magari un papà sordo oppure un papà muto ma che usa la lingua dei segni. Qualcuno di voi presenti pensa a come dare le informazioni a queste persone? Potreste bussare alla porta e incontrare una figlia come la mia, che oggi è presente, che insieme all'altra sorella stanno frequentando le scuole superiori o ci provano con le furbizie che un giovane ha. E riflettevo e dicevo, dovevo essere un regalo speciale, perché la mamma Monica e il papà Giuseppe potrei essere io. E volevo fare un regalo speciale con una lingua speciale che mi dà il supporto. E io sono qui, Monica, perché il colore delle tue lacrime sono uguali al mie e io ci sono. Vorrei farvi ricordare che potrebbe esserci alla porta solo un figlio che aspetta il papà e la mamma, come il bambino Emanuele. Quando ho incontrato Gina, lei iniziava a spiegarmi, scusatemi se mi dilungo ma ci tenevo dal cuore, a raccontarmi di Emanuele, a raccontarmi, e poi ho detto, tranquilla Gina, ho capito, c'è una vivacità perché c'è un dolore dentro. Io sono mamma adottiva, lo sono diventata con l'aereo. Ho scoperto nell'adozione la lingua dei segni, la mia famiglia e la mia forza. E questa forza io la voglio trasformare in un coraggio da regalare al piccolo Emanuele, se mi permette, a Gina, perché la voce della mia associazione, che è la voce di Lisa, non sia la voce solo di Lisa. L'italiano, è vero, è importante. A quante persone viene insegnato? Quanti comuni, i territori, uffici se lo ricordano? Siamo qui, Monica, Gina, non sono sole. Per quello che può, la specialità della lingua dei segni dovrebbe far aprire quel cuore e io ci sono. Scusatemi le parole, ma bravissima Raffaella. Avete sentito queste mamme che stanno unendosi, stanno unendo le forze. Quello che sto cercando di dire a Valeria Parini, forse grazie anche all'aiuto dei sindacati noi riusciremo ad arrivare alla Premier, a Giorgia Meloni. Queste mamme devono essere ascoltate dalla Premier. Chi se ne frega cosa rappresentano se non hanno i numeri? Rappresentano la morte dei loro figli, che devono avere una risposta. E la Premier li deve ascoltare, lo dico sia a Valeria Parini ma anche a Monica Coì, ma lo dirò a tutti gli ospiti che avrò. Queste mamme hanno il diritto di essere ascoltate, queste mamme pagano le tasse, queste mamme fanno parte dell'Italia, del popolo italiano, queste mamme hanno diritto di sapere il perché non c'è l'omicidio sul lavoro, l'omicidio stradale, oppure visto in maniera diversa conforme ai giudici. No, non è possibile. Cosa dice Valeria Parini? Valeria? Non sente, allora sentiamo Monica Coìn, purtroppo abbiamo, ma poi mi farò sentire da Valeria. Prego Monica Coìn. Sì, sono d'accordo Mirella con quello che dicevi e come per i femminicidi, giustamente hai citato la sorella di Giulia Cecchettin, dobbiamo iniziare a far rumore e anche queste iniziative, questa trasmissione che ha unito molte voci diverse è importante su questo, bisogna iniziare a far rumore e a imparare anche dalle parole d'ordine dell'emozione. Ecco, forse la sensibilità femminile da questo punto di vista è maggiore. In parole come la sedia vuota, le farfalline, il luogo di lavoro come cimitero che ho sentito in questa iniziativa servono anche a me
proprio per veicolare dal punto di vista semplice, per le persone semplici, quella che è l'emergenza della sicurezza sul lavoro e il fatto che oltre l'emozione dobbiamo arrivare ai fatti, perché questa è la sintesi. Le emozioni devono avere spazio e soprattutto, ripeto, per le famiglie, ma per le istituzioni devono valere invece i fatti. Quindi la classe politica, il governo, qualunque colore sia, deve farsi carico di queste cose al di là del ritorno elettorale. Quindi sì, ci rivolgiamo anche al governo Meloni, anche se non dimostra molta sensibilità su questo, e a tutti i governi futuri, perché affrontino finalmente queste cose, soprattutto dal lato della prevenzione e dell'assunzione dei funzionari di vigilanza, ma anche sull'investimento, sulle normative e anche sulla formazione dei lavoratori e soprattutto delle imprese. Allora andiamo a sentire anche altri saluti delle mamme, perché io ho molto rispetto per queste persone, tanto rispetto, sono riuscite a metterle assieme, hanno capito l'importanza di fare squadra. Io ho promesso loro che riusciremo ad arrivare all'obiettivo, quello di parlare, di farci ascoltare da chi di dovere, che è la politica, ma la politica che conta, quella che è nella stanza dei bottoni, non le altre che qualcuno sta strumentalizzando per avere un voto. Pensate cosa stanno facendo. Questi genitori delle volte non lo sanno questo, pensano che qualcuno faccia loro del bene, bisogna stare molto attenti. Andiamo a sentire i saluti delle mamme. Adesso io le voglio queste due bellissime ragazze, Lisa e sua sorella. Venite qui dalla Mirella, venite qui dalla Mirella, perché le vi devono vedere. Eccola qua, Lisa, bellissima Lisa e sua sorella. Pensate, questa mamma ha adottato tutti e tre i fratelli per non dividerli, li ha portati a casa tutti e tre. E Lisa, nonostante 2 ricorsi al TAR, è ancora a casa da scuola, non riesce ad andare a scuola. Questa bimba meravigliosa, che adoriamo tutte, che è un sostegno anche a queste mamme che si sono unite, non riesce ancora ad andare a scuola e ha detto alla sua mamma: che fine farò, mamma? Allora questi genitori, c'è anche il papà, che stanno cercando di dare veramente sicurezza, amore, affetto a questi 3 fratellini, ne manca uno che è fantastico anche lui. Pensate cosa stanno facendo. Ecco, si sono unite a questo dolore. Pensate la burocrazia, la poca sensibilità. A Raffaella dicono che è una rompiscatole, ma crede di avere solo lei i problemi, crede di avere solo lei, Lisa, vero amore? No, c'è Lisa e noi combatteremo perché Lisa abbia giustizia, e chiedo anche a voi di aiutarci, sindache, assessori, cercate di aiutare Lisa, mamma Raffaella e questa splendida famiglia. Grazie. Paola. Buonasera a tutti, io sono Paola, la mamma di Soligo Andrea, morto il 5 gennaio del 2022 cadendo da una scala. Ha lasciato una famiglia, 2 bambini. Ha lasciato 2 bambini piccoli e una moglie. Ci manca tanto. È una cosa insopportabile. Paola. Sono Paola Conte, sono la mamma di Andrea Bortolotto, vittima innocente della strada a 12 anni per l'irresponsabilità di chi voleva correre in una strada dove non doveva, in una strada dove la pista ciclabile non c'era e dopo 20 anni ancora non c'è. E anche questa è una morte, non è un incidente, non è un infortunio, è la causa dell'irresponsabilità dell'uomo e della politica che ha altri interessi. Pensate che con Paola, cosa sono passati Paola? 30 anni? No, 20. 20 ha detto, io facevo anche di più. Sulle strade di sera questa mamma, per mandare questo messaggio, le stragi del sabato sera, ti ricordi Paola?
per cercare di fermare queste stragi, queste morti, e sta ancora lottando e sta cercando ancora di avere giustizia. Brava Paola. Manuela, un ciao, riesci a darlo? Dai, vengo io da te. Manuela vuole rimanere là, ma anche lei è una mamma che ha un dolore enorme, anche Manuela, che non riesce neanche a parlare dal dolore. Mi chiamo Manuela e sono la mamma di Melissa Zamperin. Mia figlia è mancata il 9 marzo 2014 per una cazzata. Queste sono le prime parole che mi sono state dette da chi guidava quest'auto. Ho fatto una cazzata, E Melissa non è più ritornata a casa. E una cosa che io sostengo tanto, oltre a noi genitori, sono anche i fratelli che rimangono, che non vivono più proprio, perché si dicono sempre genitori, ma anche i fratelli è duro da portare avanti. Andrea aveva 13 anni quando è successo. Si può dire che sono gli ultimi, questi 2 anni, che lo vedo un po' incominciare a vivere, se no ha fatto 8 anni solo di pianti e basta. Quindi anche lui non ha vissuto la sua gioventù, la sua adolescenza. Sì. E quindi anche questo è un altro argomento da portare avanti. Non ci sono solo i genitori, ma anche i fratelli, perché restano rovinati a vita. Grazie. Allora, vediamo se c'è Valeria Parini. Valeria, come ci saluta? Cosa vuoi dire? Prego. Io voglio dire che l'importanza di queste iniziative è notevole, perché ci mette in relazione a tante altre realtà, quindi questo è importante, è uno strumento da coltivare. Ci sono delle specificità a seconda delle situazioni, ma ci sono anche tante cose comuni, quindi questo è importante, mettersi in relazione. E io voglio dire alle mamme una cosa sola: guardate che tante volte il tempo delle pacche sulle spalle finisce, e più andate a fondo, nel senso a fondo, più volete sapere le cose, più vi battete, più vi impegnate, badate, trovate anche delle porte ben chiuse, anzi, e venite probabilmente tacciate scansate, venite scansate, al di là di alcuni sprazzi, ma noi sappiamo quello che abbiamo subito, noi sappiamo quello che vogliamo, che non è un nostro interesse personale, ma è un interesse collettivo nel ricordo dei nostri cari. Noi sappiamo anche distinguere queste situazioni. Grazie a tutti. Grazie a Valeria Parini, Presidente onoraria Associazione Nazionale Ruggero Toffolutti, di essere stata con noi, ma ci sentiremo. Valeria Parini è sempre grazie. Sentiamo come ci saluta Monica Coin, delegata CGIL Ispettorato del Lavoro di Venezia. Prego. Sono perfettamente d'accordo con Valeria Parini e sono d'accordo con il fatto che abbia parlato di pacche sulle spalle. Le pacche sulle spalle sono gratis, si possono dare, però questo non solleva dalla responsabilità. Ricordiamoci che quando si mette il profitto davanti a tutto, il profitto dell'impresa, il profitto elettorale, diciamo di chi fa riferimento a un bacino elettorale del profitto appunto delle imprese, ci sono queste situazioni, perché se si volesse veramente agire si potrebbe fare. Abbiamo detto quali sono gli strumenti, si può fare, ma evidentemente ci si ferma alla pacca sulle spalle. Tra l'altro queste mamme sono bravissime perché sanno andare addirittura al di là del loro lato emotivo e sanno addirittura capire quali sono le problematiche tecniche. Cioè la famiglia Battistetti, per esempio, che è una famiglia molto colpita dal dolore, la mamma è diventata un'esperta in materia di sicurezza. Questo vuol dire che se lo può fare la mamma, lo potrebbero fare anche gli addetti ai lavori e quelli che sono nella stanza dei bottoni e quelli che vogliono il massimo profitto e il massimo ribasso per quanto riguarda i costi sulla sicurezza e sul lavoro.
Grazie a Monica Coin di essere stata con noi, grazie veramente. Pubblicità. Ecco, tutti noi siamo nati con un destino. Il mio era quello di essere alpino. Orgoglioso di essere alpino, il giorno che ho ricevuto la cartolina di chiamata alla leva, la prima parola che ho detto alla mamma: devo partire, ho il dovere di servire la mia patria. Dopo il periodo di leva, alla giovane età di 19 anni, partì per il fronte. Baciai la mia mamma, la strinsi forte il petto. Il suo nome era sempre sulle mie labbra, nei momenti più brutti della mia vita. Arrivato, vedo il nemico a pochi passi da me, sento il rombo dei cannoni, le granate sfrecciano e il fuoco mi abbaglia. Perché la terra comincia a macchiarsi del glorioso sangue, ma il mio dovere era di andare avanti. Chiamavo la mamma che mi dava forza e coraggio. Ho camminato nel fango con la pioggia, quel vento, quel freddo, nei sentieri e nelle vallate più impervie per combattere il nemico. Sono caduto, ma mi sono rialzato. Dovevo salvare la mia patria. Passarono i mesi e gli anni, alla fine ho sconfitto il nemico. Ho vinto, mettendo la bandiera al vento della mia patria. Però in quel momento ho anche sentito un grande dolore al cuore e ho esclamato: mamma, ho vinto, ma ho anche ucciso un mio fratello per l'egoismo dell'uomo. Per l'egoismo dell'uomo. Con questo dolore ho cominciato a camminare per tutte le vie del mondo per aiutare i miei fratelli. Il tempo passava, il mio cuore cominciava a rasserenarsi. Ora, stanco e vecchio, mi sono seduto sulla tomba del soldato caduto in guerra. Ho preso il sonno e non mi sono più risvegliato. Ma quell'alpino ha lasciato un segno profondo e vivo. E tuttora noi alpini continuiamo ad amare e servire la nostra patria. Viva gli alpini, viva l'Italia! E siamo con Claudio Bello, artigiano in pensione, autore di questa bellissima poesia dell'alpino, che è con noi questa mattina per far capire. Abbiamo parlato di rispetto, di valore, abbiamo parlato di etica questa mattina e io veramente lo ringrazio per questa bellissima poesia. Saluto anche, collegato con noi da Verona, Mario Spezia, presidente associazione Il Carpino, progetto FAB, Fondo Alto Borago. Grazie Mario Spezia di essere con noi questa mattina, perché è una mattina particolare dove la parola rispetto, valore, radici regna sovrana. Allora, hai sentito questa poesia, Mario Spezia? Cosa pensi di questo alpino, di questo uomo che sta cercando di far capire, ecco, che la guerra non serve, di questi morti, di questi ragazzini, di questi familiari, di questo popolo che non c'entra niente con le bramosie degli uomini sempre più avide? Prego Mario, tu ne sai qualcosa, parliamo di ambiente, prego. Speriamo che i nostri amministratori tengano conto di queste aspirazioni, insomma, che vengono dalla gente, perché chiaramente non è una bella situazione quella che abbiamo davanti e bisognerebbe proprio che tutti quanti si mettessero una mano sul cuore e pensassero a cosa vuol dire entrare dentro in situazioni di questo tipo, che sono veramente il contrario del rispetto dell'ambiente, del rispetto per la natura, del rispetto per la vita umana. E non so, io penso che dovremmo pensare ai nostri figli, ai nostri nipoti. Cioè, come si può pensare ad un mondo in cui ci si spara addosso, ci si ammazza, si spendono tutti questi soldi per
per costruire e per sparare delle bombe e che poi non fanno altro che far danni e che portare distruzione. Allora sentiamo anche Claudio Bello, ecco, questo alpino, questo giovane uomo diventato uomo, poi padre, poi nonno, poi diversamente giovane come chiamo io, 82 anni, lo ha detto, non è una donna, perciò lui lo può dire, anche se in euro siamo a 41, perciò chissà quante poesie scriveremo ancora, prego. No, voglio anche precisare che non so alpino, sono del genio civile. Mi ero specializzato in mascheratura perché faccio l'imbianchino, e dopo che avevo l'impresa comunque, però era imbianchino e eravamo tutti quanti imbianchini a scuola Genio Pionieri di Roma per fare questi mascheramenti. E dopo mi sono pensato scriva. Ma perché l'alpino allora? Questa figura? No, perché io avevo scritto per le artigliere, no? Sì. Però gli artiglieri di Mogliano non l'hanno mai voluta leggere. Questa poesia? Sì. E allora mi dico, cambio, metto l'alpino. E questa qua che ho fatto all'Associazione degli Alpini di Aviano, a Biancavallo. Una sera che sono passato, ho detto, il presidente, sta carta scritta così, ho detto, e la Galletta ha detto che sei benissimo, e anche commovente tutto quanto, e mi ha letto tutto quanto, e mi mette sto alpino. Adesso, sì, ieri altro che presentavi gli alpini di Vicenza, che mo seguio, che c'era scritto alpino. Porca miseria, ho detto, amico, fate una poesia dell'alpino, non degli alpini, perché passa di fare dell'alpino, che è diverso. Sarebbe una storia dell'alpino, questo che proprio sì. E poi vedremo allora questi alpini invece a Gemona, dopo aver letto questa poesia dedicata all'alpino da questo uomo, ecco, che ha veramente questa sensibilità, questo dolore che lo trasmette nella poesia della mamma, di questa mamma, perché ecco, le mamme che si collegano, il dolore delle mamme, che è veramente una cosa incredibile. Abbiamo Maurizio da Conselve. Ciao Maurizio. Ciao Mirella. Allora, intanto viva sempre gli alpini, comunque, dovunque. Ok? Ecco, per quello che hanno fatto, per quello che hanno dato, per la gloriosa divisa che hanno indossato durante la Grande Guerra. Allora, senti Mirella, io non so se sei al corrente a proposito dell'alpino, del fatto di Padova, che il Consiglio Comunale hanno praticamente dovuto rivedersi a mettere la statua dell'alpino perché indossa il fucile. Ma io mi dico, da che mondo è mondo? La guerra, l'alpino l'ha fatta col fucile, non penso che l'abbia fatta qualcosa con la scopa. Cioè, non so se mi sto spiegando. Che senso ha? Io capisco che perché quel tipo di comune, che non voglio neanche esprimermi, sia un'offesa, ma è la storia che ha fatto l'alpino. E l'alpino deve essere, come ho detto prima, quando ho iniziato il discorso, ho detto che l'alpino deve essere sempre messo in prima linea, sempre, comunque, dovunque e sempre, perché l'alpino ha una storia in sé, ok? Ecco, allora ascolta Mirella, io vorrei delle risposte da qualcuno, insomma, dei tuoi ospiti. Ecco, ti saluto, grazie e buona giornata a tutti. Grazie, allora sentiamo Mario Spezia, ecco, se vuole commentare anche la telefonata e quello che ha detto Claudio Bello su questa sensibilità che qualcuno non ascolta. Io ho scritto questo, lo trovo bellissimo, però qualcuno non ha capito, però ci sarà qualcuno che mi ascolterà dove leggerò questa poesia e questo dolore. Prego Mario. Sì, io ho letto tanti libri di Mario Rigoni Stern, che ha fatto l'alpino e che è stato in guerra, è stato in Albania, poi è stato in Russia e ha raccontato la vita vera vissuta degli alpini che hanno fatto la guerra, perché un conto è il racconto
mitico delle imprese di questi alpini, e un conto è la vita reale che queste persone... Ho visto anche l'ultimo film che ha fatto Ermanno Olmi, molto bello, in cui racconta la vita di trincea, le bombe che arrivavano, questa gente che moriva così in questa maniera disumana, direi, e altri libri scritti da altri autori che hanno vissuto direttamente la guerra. E allora c'è una parte, diciamo così, c'è un aspetto che è un po' mitico, che è un po' dove si racconta dell'eroismo, che si racconta, in cui si fa un po', secondo me, un'epica di queste situazioni, ma poi c'è una vita reale che è una vita, secondo me, veramente disumana, quella degli uomini che sono infilati dentro in queste trincee e che vengono continuamente, la cui vita viene continuamente messa in pericolo, che spesso non hanno possibilità, non hanno nessuna via di fuga, non sanno come salvarsi. Pensiamo adesso alla situazione dell'Ucraina, per dire, o alla situazione della Palestina. Pensiamo a quante migliaia di persone sono lì sotto le bombe e non si possono difendere, oppure sono anche soldati in condizioni in cui rischiano tutti i giorni la vita. Io credo che la guerra dovremmo guardarla con questi occhi, con gli occhi delle persone che la subiscono, e pensiamo a tutta la gente che è morta, cioè parlano di una quantità di morti impressionanti, sia sul fronte dell'Ucraina e sia sul fronte della Palestina. Cioè, voglio dire, la guerra è questa cosa qua, non è la conquista della vetta, non è l'avanzamento, è questa cosa qua, è questa terribile distruzione di cose, di case, di vite umane. E io credo che dovremmo anche preoccuparci di star lontano da queste situazioni e di creare delle condizioni per cui queste cose diventino impossibili. Cioè dovremmo ragionare non per entrare dentro nelle guerre, ma per star lontano dalle guerre e per far smettere quelle che ci sono attualmente in atto. Abbiamo Vladimiro da Rovigo. Ciao Vladimiro. Ciao Mirella, volevo dire una cosa velocissima, proprio un complimento questa mattina, perché di stamattina ti ho fatto fino a pochi minuti fa una trasmissione che si può definire, secondo me, come una delle cose più lontane possibili che possa essere dai partiti, cioè dalla dimensione politica dei partiti che tutti conosciamo. Grazie È veramente una Vladimiro. dimensione bellissima, e sa anche bello che, se non mi ricordo mai, no, che sa anche pochissime interruzioni, cioè la gente che solo ascoltare e basta. E questo qua, secondo me, è per quello che lo chiamano, è che dà una conferma al telefono che ha fatto Maurizio, prendo da pretesto quello che ha detto Maurizio, cioè appena che per lasciare l'argomento, purtroppo siamo dovuti tornare alla dimensione, secondo me, tra virgolette, stupida della politica che c'è adesso, cioè dell'alpino da Padova, che come che effettivamente, che ha detto Maurizio, che delle persone che perde tempo a dire ma l'alpino senza fucile sì e col fucile no. Ecco, questa è una scemata totale. Mi penso che la persona che ti lì in studio al tuo fianco, da quello che ho sentito prime parole, potrà far tornare ancora la trasmissione come una cosa la più lontana possibile da questa politica che per me è veramente stupida. Ciao Mirella, grazie della trasmissione. Grazie caro Vladimiro, grazie anche per le parole e il supporto. So che siete molto attenti, che ascoltate tantissimo, questo mi fa molto piacere, perché non sapete, non è l'ascolto in quanto alla Mirella a Sveglia Venti, è l'ascolto e il rispetto delle persone che io incontro, perché siete voi la mia famiglia, che ascolto e che poi porto queste voci, perché sono voci che hanno bisogno di essere supportate, e siccome so che voi fate questo anche con il 5 per 1000 per la Mirella, per supportare, per fare anche queste cose che avete visto, io veramente vi ringrazio e vi dico grazie. Allora, Claudio Bello, queste guerre, questi morti incredibili, questi numeri, queste persone, penso alle fragilità che non possono neppure scappare, non possono neppure difendersi. Prego. No,
guerra diremo dove sia? In Ucraina. In Ucraina. Ma anche sulla striscia di Gaza, in giro per il mondo. Se ero messo il posto del presidente, che avrei saperna, non avrei fatto che la guerra, perché ero sicuro che la Russia li copa tutti quanti. Vede forte la Russia? Sì, non c'è niente da fare, anche sì, noi che mandiamo soldi, neanche parlare, però i soldi non combatte la guerra. Però, Claudio, scusa, ma quello che veramente non riusciamo a capire è che il mondo è di tutti. È di tutti, appunto, sì. I politici sono di passaggio. Il passaggio. Però quello che distruggono non tornerà più. No. E il futuro che è di giovani non riusciranno neppure a vedere le meraviglie che gli antichi, la storia, ci ha lasciato, perché qualcuno ha deciso in quel momento, perché è potente, di distruggere tutto, mondo, ma non solo il suo territorio, anche quello degli altri. Basta vedere Papa Francesco, che anzi domenica vi invito tutti a seguire la trasmissione, sarà a Venezia e che parla di guerre a macchia di leopardo, perché non ce ne sono una o due, noi vediamo quelle, ma ce ne sono tanti. Prego. Sì. No, comunque mi condanno Putin, perché questo qua mio condanno, però certo che l'altro io dovevo avanti cominciare un po' di guerra, farsi sta ragione a dire non potevo farla perché io sono più potente di me e me colpa, insomma, ecco. Questo è, secondo me... Non sono forte come io, perciò bisogna che mi fermo, perché sennò qua morimmo tutti quanti. Sentiamo Leone da Tre Baseleghe. Ciao Leone. Ciao Mirella, grazie, saluti i tuoi ospiti. Allora hai ragione Mirella, qua è una guerra, poi ne cominciano un'altra e poi un'altra. Ma che cosa vogliono fare con l'Iran? Come hanno fatto con la Siria? Come hanno fatto con l'Iraq? Fare morti e distruzione? Non è possibile questa cosa. Vorrei dire una cosa sull'Iran. Una volta io, quando ero giovane, perché adesso sono vecchio, mi ricordo tante cose. L'Iran una volta si chiamava Persia e c'aveva lo Shah, che era lo Shah di Persia. Quando prese il potere l'ultimo Shah, Reza Pahlavi, tolse l'obbligo del velo alle donne in Iran, che si chiamava Persia, e obbligò le bambine ad andare a scuola come i bambini. Gli ayatollah si liberarono, i religiosi, fecero un diavolo a quattro. Allora un gruppo di loro andò dallo Shah e lo Shah si arrestarono. Uno di loro scappò, che si chiamava Khomeini, andò in America a chiedere asilo politico, fu accettato. Poi tutto si calmò, tutto andava bene, la Persia era perfetta e funzionava bene. Ma c'era una cosa che la Persia faceva che non piaceva agli americani e agli inglesi. Vendeva il suo petrolio a chi voleva, che lì voleva lei, faceva quello che voleva, come se dovrebbe essere giusto. Vendeva il suo petrolio a chi voleva, il prezzo che voleva, come voleva. Ma però questo agli americani non piaceva. Allora misero sui giornalisti, misero sui religiosi, che lo Shah era un tiranno, e così successe la rivoluzione e lo Shah se ne andò e chi rimisero al potere? Khomeini, quello che era andato a chiedere asilo politico in America. Se l'Iran è così com'è adesso è perché l'abbiamo voluto noi occidentali, l'Iran così. Ciao Mirella, grazie. Grazie a te Leone delle riflessioni che hai fatto. Allora andiamo a vedere anche questo Alto Borago, questo video che ha mandato Mario Spezia, invece per capire che qua se qualcuno non ferma non vedremo neanche più ste robe, speriamo bene, perché guardate che siamo in alto mare, non è che siamo così tranquilli. Andiamo a vedere questo video. Il primo, Alto Borago, documentario.
Le colline che circondano Verona si sono formate milioni di anni fa. Un processo lungo di deposizione di sedimenti marini, seguito dalla formazione delle montagne. In un mondo in cui gli esseri umani non esistevano ancora. Camminando in alcune valli, anche molto vicine alla città, si può fare un viaggio nel tempo. Noi crediamo che queste bellezze non siano proprietà privata, ma appartengano ad ognuno di noi, siano un bene comune. La Val Borago è un'area ricchissima di biodiversità e nel 2000 è stata dichiarata sito di interesse comunitario insieme all'adiacente Val Galina, grazie al lavoro del professor Sandro Ruffo e del Museo di Storia Naturale di Verona, che per anni ha condotto studi sulla flora e la fauna di questo luogo, creando le basi per la sua tutela. Oggi la conservazione delle colline è diventata una questione europea, come ci racconta il presidente di una delle associazioni ambientaliste più attive a Verona. Nel 1992 l'Unione Europea ha preso una decisione molto importante, ha istituito la Rete Natura 2000. La Rete Natura 2000 è un sistema di aree distribuite su tutto il territorio europeo, di aree dedicate alla salvaguardia della biodiversità. Ci sono due problemi fondamentali. Il primo è quello che riguarda le specie migratorie, sono fondamentalmente gli uccelli, i quali hanno bisogno di avere degli spazi in cui potersi nutrire, in cui potersi riposare e in cui poter nidificare. È fondamentale che questi spazi vengano preservati. Poi c'è un problema che riguarda tutte le specie che sono a rischio estinzione e tutte le specie che sono a rischio estinzione hanno bisogno di un ambiente particolare, si chiama habitat, in cui poter sopravvivere. Se non difendiamo questi habitat perderemo anche le specie. In Italia la Rete Natura 2000 è formata da oltre 2600 siti e la Val Borago è uno dei 130 presenti in Veneto. Si tratta di un piccolo canyon incassato tra pareti a picco alte alcune decine di metri che si trova al margine meridionale dei Monti Lessini. Confluisce nella valle di Avesa, che rappresenta un tipico paesaggio collinare modellato dal carsismo. Allora, avete visto quanto bella la natura, io ringrazio veramente Mario Spezia per questi documentari che ci ha inviato, che noi faremo vedere tutte le mattine perché so che vi fa piacere. Noi dobbiamo anche riuscire a staccare la spina, a capire cosa abbiamo fuori di casa nel nostro meraviglioso territorio e naturalmente Claudio Bello ha scelto anche questa poesia, Mario Spezia, che ti dedica alla strada. Prego Claudio. Ecco sì, la strada è la strada che ti parla. Sono fatta come te, con arterie grandi, medie e piccole. Il mio cuore è un incrocio. Se tu saprai rispettarmi ed essere gentile, ti porterò a vedere tutte le meraviglie del mondo. Devi avere la mente libera come una foglia al vento, chiara come l'acqua, occhi aperti come un petalo appena sbocciato. Quando sei in prossimità di una curva, rallenta dolcemente, allora io ti porterò via dal pericolo che ti attende. Sono dritta e storta. Devi dominarti ed essere attento. Ricordati
che per tua mamma sei come un fiore. Se corri troppo veloce perderai foglie e petali e di te non resterebbe nulla e la faresti soffrire per tutta la vita. Bellissima, bellissima, complimenti a Claudio Bello, artigiano in pensione, autore di queste bellissime poesie. Mario, siamo in chiusura, ma ti chiamerò perché devo dirti anche delle cose, anche un invito che ti formalizzerò da parte di una persona che ha il 2000 come te, come finale, che è Dio ti salvi Perin, questo imprenditore con i valori, con le radici delle tradizioni che sta cercando di conservare. Prego Mario, come ci saluti? Beh, vi faccio un augurio intanto di conservarsi tutti quanti bene e magari in pace se è possibile, perché sarebbe un vero peccato di perdere sia queste, e anche insomma di avere un'attenzione per la conservazione di queste bellezze che spesso non abbiamo, perché sarebbe importante che tutti quanti noi cominciassimo a renderci conto che questa meraviglia di creato che abbiamo a disposizione, se non lo teniamo da conto, ci si rivolterà contro. Il tempo di questi giorni, questo freddo improvviso venuto dopo un periodo molto caldo, è pericolosissimo per le nostre culture. Provate a pensare ai peschi, ai meli, ai ciliegi, agli albicocchi. E queste piante qua, con questi sbalzi di temperatura così forti, rischiano di perdere tutti quanti i fiori e noi rischiamo di perdere tutto quanto il frutto di un anno di lavoro. È meglio che ci pensiamo prima alle conseguenze di questi cambiamenti e che cominciamo a pensare che dipende anche da noi di diminuire l'impatto che noi abbiamo con i nostri comportamenti sulla conservazione della natura. Senti Mario Spezia, perché a parole siamo tutti bravi, tutti siamo ambientalisti a parole, però dopo nei fatti facciamo fatica. Ecco, a parole sì, noi ci siamo, però quando veramente da prendere posizione, anzi gli ambientalisti in Italia sono visti molto male, non capendo che sono quelli che stanno cercando di tutelare il territorio anche per la comunità e che forse la politica sta strumentalizzando facendoli vedere come i cattivi nemici del popolo. Cosa vuoi dire Mario? Ma io dico che bisogna essere concreti, cioè quando noi andiamo a far spesa, quando noi andiamo a comprare la frutta o la verdura, difendere l'ambiente vuol dire comprare della verdura, comprare della frutta che sia stata prodotta il più vicino a noi. Perché se noi andiamo a comprare dei kiwi che vengono dalla Nuova Zelanda, vuol dire che andiamo ad incentivare un commercio che utilizza navi, aerei, treni, camion, una quantità di mezzi e un consumo enorme di combustibile per portare questi prodotti dalla Nuova Zelanda o dal Cile o dal Sudafrica, per portarli qua da noi. Essere ambientalisti vuol dire che quando si va a fare spesa si va da un contadino che abita vicino a noi e si comprano i prodotti che vengono prodotti il più possibile vicino a noi, perché questo vuol dire eliminare tutta una serie di sprechi che poi producono un danno enorme a tutto quanto il nostro ambiente, a tutta quanta la natura che abbiamo intorno. Io dico che sono queste le cose alle quali dobbiamo badare, non tanti discorsi e tante chiacchiere. Molto chiaro Mario Spezia, ti ringrazio anche per questi video che mi hai fatto ricapitare, che io al mattino aprirò con questi video, perché veramente abbiamo bisogno di speranza e di sapere cosa abbiamo dietro l'angolo, che è il nostro territorio, che è meraviglioso. Però Mario, scusami, penso anche alle grandi città. Dove vanno a comprare chilometro zero nelle grandi città, Mario? Mario, noi siamo fortunati, ma nelle grandi città, Mario, non vedi che i supermercati stanno regnando sovrani purtroppo, ma anche per fortuna a volte per il lavoro. È la gente che deve cambiare atteggiamento. Devo chiudere Mario, devo chiudere, ti ringrazio, non c'è più tempo, ringrazio Claudio Bello, artigiano in pensione, ringrazio ancora te per queste poesie che Claudio Bello ha dedicato anche in particolare a te, La Strada, grazie, andiamo a pranzo con la proposta di Mirella. Carciofi e piselli in umido.
La provenienza del legume prediletto dal Re Sole non è chiarissima. L'origine del legume pisello è certamente orientale. La tesi più accreditata è che la sua coltivazione iniziò in Mesopotamia. Ingredienti per 4 persone: 300 g di fondi di carciofi, 300 g di piselli, 50 g di prosciutto cotto tagliato a dadini, 50 g di burro, un cucchiaino di zucchero, sale, pepe bianco. Se usate carciofi freschi, togliete le foglie esterne e tagliateli a metà nel senso della larghezza, in modo da eliminare la parte dura delle foglie. Tagliate il fondo in modo che possano stare ritti. Se invece usate i fondi surgelati, eseguite la medesima operazione senza togliere le foglie esterne. Ungete di burro una casseruola. Disponetevi i carciofi in piedi. Sistematevi tutto intorno i piselli e il prosciutto. Salate, aggiungete lo zucchero, 3 cucchiaini d'acqua, coprite il tutto e fate cuocere a fuoco moderato. Aggiungete qualche fiocchetto di burro fresco a cottura ultimata e servite nel recipiente di cottura. Buon appetito!